E allora buongiorno, Hotel Holiday Inn di Cagliari, festa del ciclismo sardo, pensate 2020, 2021, 2022, numeri eccezionali per 3 anni di sport rigorosamente in bicicletta per le strade dell'isola, in diretta streaming ovviamente su Directa Sport, su UTG, su 131, Marzia Diana, direttore di UTG, buongiorno intanto. Buongiorno a tutti, benvenuti innanzitutto, grazie Mauro per avermi voluto al tuo fianco perché questa è una festa ovviamente per tutti quelli che verranno premiati oggi, per le società, per gli atleti, ma anche per gli appassionati di ciclismo che ci possono seguire oggi appunto in diretta streaming, e quindi questo è importante sicuramente. Ti abbiamo voluto perché? Perché il comitato regionale vuole fortemente raggiungere tutti gli appassionati. Io mi sono permesso di dire, occhio che questa festa del ciclismo può essere seguita anche da chi sta pedalando in questo momento, non lo può guardare, ma lo può sentire con le app, e allora insomma perché no? Ecco perché ti ho chiamato ovviamente anche per la tua competenza. 3 anni abbiamo detto di ciclismo, insomma le note vicende relative alla pandemia hanno in qualche modo limitato, però non del tutto il mondo della bicicletta, perché essendo sport individuale all'aperto sta avuto in qualche modo una corsia privilegiata. C'è tanto da raccontare, un parterre di ospiti davvero importante, c'è anche la presenza del presidente federale Cordiano Dagnoni, ma c'è anche Fabio Aro al quale andremo un po' insieme a chiedere come se la sta passando. Insomma tante notizie, 3 anni di ciclismo che viviamo al volo in una mini clip di 3 minuti con le produzioni di Directa Sport. Questo è quanto è successo tra strada, fuoristrada, insomma cronometro, c'è stato tanto ciclismo in questi 3 anni. La clip. Vediamo.
nelle maglie rosso-blu dei campioni sardi, eravamo ovviamente nel nord dell'isola, ma dal sud al nord dell'isola ci sono state decine e decine di gare per 3 anni. Che sensazioni ti vengono guardando queste immagini? Beh, sicuramente ripercorrere, ecco, quello che è successo negli ultimi anni e soprattutto non averlo potuto condividere tutti insieme, ecco, è diverso vederlo adesso sicuramente, quindi è molto bello vedere tutti questi atleti così appassionati. Apriamo subito con il padrone di casa, presidente del comitato regionale della Federciclismo Sardegna, Stefano Dessì, che abbiamo. Presidente, buongiorno. Buongiorno. Insomma, evento fortemente voluto, ricordo l'ultimo anno, venga qua al centro. Venga qua. Le ricordo, se non sbaglio, Festa del Ciclismo 2019, perché 2020 ci siamo dovuti fermare, insomma, stato dell'arte e soprattutto emozioni. Prego. Che dire, intanto buongiorno a tutti, buongiorno a tutte. Ora vi dico questo, vedere questa sala impegnativa, è una sala con tanti posti a sedere, gremita, anzi qualcuno non ha neanche trovato posto, dico la sincera verità, è qualcosa anche di inaspettato. Ieri con il presidente e il vicepresidente, che intanto ringrazio a nome del comitato regionale, Cordiano Dagnoni, prima visita ufficiale, per noi è un segno tangibile della vicinanza federale. Commentavamo un attimino la mia tensione, no? La mia tensione perché poi la passione ti porta a vivere appieno quello che è il ciclismo, quello che è lo sport, e quindi la speranza di avere una sala gremita in periodo di carnevale, in periodo di Sartiglia e quant'altro ha generato in me qualche preoccupazione, però questa è la festa del ciclismo, è la festa soprattutto di voi atleti, dirigenti, tecnici, appassionati, e questa è la festa in cui rendiamo onore a coloro che maggiormente si sono distinti, non trascurando mai il fatto che tutti sono protagonisti, soprattutto i più giovani. E quindi questa è una festa condivisa, è il momento annuale che purtroppo la pandemia da Covid-19 ha interrotto per qualche anno. Quindi intanto non vi dico l'emozione appunto nel vedere tanti di voi qua presenti, questo in primis. Non vi voglio dilungare tanto perché questa è una festa e gli interventi sono tanti. Io voglio solo dirvi una cosa. Il rapporto tra me, il comitato regionale e voi società è un rapporto abbastanza stretto, affrontiamo quotidianamente tanti problemi, alle volte si è d'accordo su alcune scelte e decisioni, altre volte meno, però devo dire che la Sardegna ha risposto egregiamente alle tante sfide che oggi e sempre più ci saranno, rendono sempre più difficoltoso e impegnativo fare sport a livello dilettantistico. Quindi io devo fare i complimenti a voi appassionati, a voi dirigenti di società, veramente per la dedizione che ci mettete, perché poi siete voi il cuore pulsante del movimento sportivo. E su questo non posso, a nome della federazione, del comitato regionale che in questo momento rappresento, veramente farvi i complimenti, ringraziarvi, e vi chiedo una cosa, perché veramente è bello vedere una sala così gremita, ma possiamo alzarci tutti quanti? Alzatevi e vi fate un applauso, e ce lo facciamo questo applauso. Buona festa del ciclismo e buon proseguo di giornata, grazie. Grazie Stefano Dessì, grazie, bel momento questo. Bel momento, e dico anche gran bella scelta quella del Holiday Inn, ricordo tanti arrivano dal nord dell'isola, siamo all'ingresso di Cagliari, ampio parcheggio, insomma non è poco, anche questa è una gran bella scelta, è una bella sala. Abbiamo per la prima volta in veste ufficiale in Sardegna il presidente federale Cordiano Dagnoni, che certo. chiamiamo. Grazie sul presidente, palco, intanto. grazie. Sto di qua, se no ho la luce. Inizierei da un saluto, ovviamente, che è doveroso all'isola, poi proveremo a capire anche il rapporto con la Sardegna, no? Grazie per l'invito. È
È vero, è la prima volta, è 2 anni che sono presidente e c'è sempre stato un motivo particolare per il quale non sono riuscito a venire in questa isola fantastica, perché lo dico subito, che è amatissima soprattutto dalla mia famiglia, da mia moglie e i miei figli che non vogliono fare vacanze al di là della Sardegna, per cui sono venuto spesso nell'isola, ma ciclisticamente è la prima volta e sono molto contento di essere qui. È un ringraziamento anche al lavoro del Comitato regionale, perché avete un presidente giovane col quale eravamo colleghi nel quadriennio precedente, perché anch'io ero presidente regionale della Lombardia, per cui ci trovavamo nelle riunioni dei presidenti. Adesso ho questo ruolo importante e apprezzo ancora di più il lavoro che sta facendo, perché se facciamo un confronto della popolazione con i tesserati, le società, la Sardegna veramente fa un lavoro immane e non è seconda a nessuno, soprattutto alle regioni, diciamo, del sud. Per cui un grazie particolare al Comitato regionale con tutti i suoi volontari, perché sappiamo che il volontariato è fondamentale nel nostro sport, ma poi il ringraziamento, l'ha detto prima Stefano De Sì, è a tutti voi, le società che si danno da fare, che devono anche reperire sponsor e devono dedicarsi agli atleti e alle atlete che sono poi quelli che sul campo danno anche le soddisfazioni e danno anche un impegno. Per cui grazie davvero per quello che state facendo. Le chiedo, perché approfitto della sua presenza e ho qualche curiosità, anno 2022 che di fatto è ricco di soddisfazioni, mi viene in mente ovviamente la pista, ma anche la strada al femminile, anche una bella rinascita, se vogliamo, un po' della mountain bike. Possiamo dire che è un anno positivo quello che si è appena chiuso? Ma io parlo sempre al plurale, perché il nostro è un lavoro di squadra, per cui è vero che io sono il presidente, ma c'è un consiglio federale dove ognuno ha la propria delega, per cui è un lavoro di squadra che facciamo anche noi al nostro interno. Siamo veramente molto soddisfatti, perché tutti gli indici sono in crescendo. Abbiamo fatto una stima delle medaglie vinte nei 4 quadrienni precedenti, per cui nei 16 anni precedenti, e era una media di 45,3 medaglie l'anno. Noi nel primo anno di gestione siamo arrivati a 97 medaglie, per cui abbiamo raddoppiato, e l'anno scorso siamo arrivati a 130 medaglie, per cui è un risultato per noi fantastico, ma soprattutto perché ha toccato tutte le discipline. Cioè siamo, come dicevi giustamente, nella mountain bike. Il mountain bike era il cross country era un fenomeno in grande crescita per i tesserati, perché sappiamo tutti che poi qui abbiamo un campione che insomma nel fuoristrada ha detto la sua. È molto più facile per le famiglie portare i ragazzini fuori strada, nei boschi, nei prati, piuttosto che su strada. Per cui dal punto di vista dei tesserati erano numeri importanti, ma come risultati eravamo un po' scarsi. Invece dall'anno scorso siamo riusciti a ottenere anche grandi soddisfazioni nella mountain bike, nel ciclocross, nel downhill, nella BMX, tutto quello che è il mondo fuoristrada. Per cui noi siamo contenti, perché la pista dà le sue soddisfazioni, ma anche nelle altre discipline la siamo cavata bene. Italia che rimane punto di riferimento ovviamente nel mondo del ciclismo, quello però che scalda i cuori è il ciclismo su strada maschile, no? Se le dico questo. Ma allora io qui andrò un po' controcorrente con quella che è l'opinione generale, perché il nostro ciclismo su strada non è vero che è in crisi, parlo dei professionisti, perché tutti fanno riferimento al campione per la corsa a tappe, per cui noi lì abbiamo una penalizzazione, perché noi abbiamo corridori molto forti. L'abbiamo visto anche agli ultimi mondiali, dove c'era una nazionale molto giovane, ce la siamo cavata molto bene, la medaglia è stata sfiorata per poco, però noi abbiamo un problema, che non abbiamo una squadra World Tour italiana, per cui i nostri atleti, se anche sono di valore, sono destinati a fare i gregari nelle altre squadre, e pertanto noi abbiamo questo handicap, e io sto incontrando anche le istituzioni, ho parlato col ministro Abodi, l'ultimo incontro l'ho fatto con il ministro Santanchè, e si parlava di turismo, si parlava di cicloturismo, però anche a loro ho buttato sempre lì
un aiuto per trovare magari qualche azienda che possa sostenere una squadra World Tour italiana dove poter reclutare e valorizzare i nostri atleti, perché io credo che il potenziale ce l'abbiamo, abbiamo solo questa piccola difficoltà. Grazie Presidente, non so se Marzia hai qualche curiosità. Magari sul futuro, no? Sul futuro parliamo di Filippo Ganna. Tra l'altro c'è però dietro di lui comunque tanti corridori che sicuramente hanno fatto un po' la storia del ciclismo. Però sul futuro che cosa ci dice? Io sono positivo sempre per natura. Filippo Ganna è un po' il personaggio del momento, perché anche se è un ragazzo giovane, perché quest'anno compierà 27 anni, ha già vinto 8 titoli mondiali, record dell'ora, Olimpiadi, adesso si è buttato anche nelle volate, è arrivato secondo l'altro ieri in volata, per cui però un atleta simile a Ganna è Jonathan Milan, perché è forte come Ganna, vince anche su strada, sta anche lui crescendo molto bene, è molto giovane, è un atleta del 2000, però poi abbiamo anche Consonni, per dire, che ha vinto già su strada, ha vinto 2 titoli agli ultimi europei su pista, per cui abbiamo degli atleti che stanno dimostrando che la multidisciplinarietà, che per esempio in Belgio e Olanda è data dal ciclocross e la strada, da noi la multidisciplinarietà strada-pista funziona, per cui è un esempio anche, sono un esempio per tutti quei giovani che si approcceranno anche in futuro a fare più discipline. Grazie mille a Cordiano Dagnoni. Grazie Presidente. Potremo approfondire altri temi. Marzia, un'altra presenza illustre delle tante arriva dal sud, Natalia Matera, il vicepresidente vicario Carmine Acquasanta, che chiamerei anche per fare un po' il punto su quello che è, no? Lo stato del ciclismo nel sud dello stivale. Noi rappresentiamo in qualche modo un po' il centro-sud e, se non sbaglio, anche... Lei è di Matera? Giusto. Beh, allora siamo comunque nel sud, possiamo capire un po' come va. Siamo in casa. Sì, innanzitutto buongiorno e complimenti a Stefano per questa sala che è splendida. Il Sud, io ricordo quando siamo stati eletti, molti temevano un Consiglio federale sbilanciato completamente al Nord, ma mi ricordo il Presidente, la prima cosa che disse quando ci siamo incontrati, te lo ricorderai, Cordiano, ci dobbiamo dare una mano al Sud perché ci tocca, e questo è un consiglio che ha dato ma che stiamo seguendo. Mi piace ricordare che i problemi nostri del Sud lo sappiamo benissimo quali sono, abbiamo dei ritardi dovuti alla nostra situazione, ovviamente il post-Covid ha ampliato queste difficoltà, ma la federazione da subito ha cominciato a stare vicini ai comitati regionali. Noi abbiamo da subito dato il contributo ordinario in maniera puntuale, anzi forse anticipata, e che ha fatto il presidente regionale come noi tre sapevamo che per avere i nostri contributi penavamo, e questo significa difficoltà a programmare qualsiasi cosa. Abbiamo in più fatto altro tipo di investimento l'anno scorso, stanziando 200.000 euro di progetti straordinari che abbiamo spalmati in tutti i comitati regionali attraverso dei parametri che un gruppo di lavoro di cui faceva parte anche Stefano abbiamo messo in campo, e a dicembre tutti quanti hanno avuto le risorse che avevamo prospettato. Quest'anno abbiamo aggiunto un'altra importante fetta, parliamo di 450.000 euro da dare alla società a ristoro delle tasse gare del 2022. L'impegno continua, ci saranno altre cose in cantiere che poi magari in altre occasioni discuteremo. Il Presidente faceva riferimento al cicloturismo, alla possibilità di intercettare risorse per investire sui nostri territori. Noi abbiamo bisogno di questo. Il momento è un momento importante per il Sud, proprio per tutta una questione di passaggio eccezionale di tutte le regioni che abbiamo, quindi bisogna fare un'azione di rilancio, ma dobbiamo investire sulle risorse. Grazie davvero, vicepresidente vicario Carmine Acquasanta. Ti ho rubato il microfono. Ce li scambiamo. Devi silenziarmi qua. Non c'è dubbio che ha funzionato molto bene il sostegno, no? Anche certo, da parte di tutto il mondo dello sport e delle associazioni. Chiamerei per questo motivo la massima espressione del CONI Sardegna, Bruno Perra, presidente regionale, per fare un po' il punto su quello che è il momento che un po' tutto il mondo del dilettantismo vive. Si parla tanto di ripartenza, ma buongiorno. Sì, io mi sento di dire siamo ripartiti. Benvenuto. Buongiorno a tutti. Grazie al Presidente del SI per l'invito. Prima di tutto porto i saluti da parte mia personale, ma soprattutto di tutto il mondo sportivo della Sardegna e soprattutto il CONI regionale.
Ringrazio voi perché i protagonisti siete voi, gli atleti, i dirigenti, le associazioni. Io ricordavo mentre venivo che quando io ero il presidente regionale della Federazione Pallacanestro, fermai i campionati il 4 marzo del 2020. Oggi siamo nel 2023, per fortuna sono passati 2 anni, abbiamo superato dei momenti molto difficili e lo sport ha sofferto tantissimo. Però grazie alla passione, grazie all'amore che abbiamo tutti quanti verso lo sport siamo riusciti a ripartire molto bene. E si vede che siamo ripartiti bene. 2 mesi fa ero qui perché c'era la festa dell'atletica e la sala era gremita come oggi. Quindi c'è veramente grande voglia di fare sport, anche perché soprattutto per i più giovani è fondamentale, probabilmente è rimasta l'unica cosa contro il disagio giovanile, perché in un momento in cui i ragazzi non potevano andare a scuola, non potevano fare sport, cioè stavano perdendo molto per la loro crescita, perché lo sport sapete che ha dei valori che vanno oltre chiaramente la pratica sportiva. Insegna tante cose ai giovani e anche ai non giovani, perché io ormai avendo una certa età credo che lo sport mi continui a dare degli insegnamenti molto importanti che poi posso trasmettere. Questa è la premessa. Prima di tutto io volevo ringraziare il presidente De Sì che mi ha invitato, volevo ringraziare il presidente Dagnoni e il vicepresidente perché con la loro presenza hanno dato sicuramente valore ancora maggiore alla giornata di oggi. Perché? Perché la presenza dei massimi vertici federali danno un significato molto importante. Oggi è una domenica col sole, sapete che noi siamo meteoropatici e spesso quando c'è il sole difficilmente ci chiudiamo in una sala. Invece il fatto che voi siate qui vuol dire che voi avete veramente una grande passione. Volevo ringraziare Fabio Aru che ha rappresentato per noi sardi un qualcosa di incredibile, un'icona e soprattutto una persona che può trasmettere con le sue imprese e ha trasmesso chiaramente una passione e una diffusione nel mondo sardo del ciclismo eccezionale. Grazie Fabio. Grazie perché la tua presenza valorizza ancora di più la nostra giornata e ti ringraziamo perché avrei avuto anche tu degli impegni e il fatto di essere qui è per noi importante. Ma noi non solo come ciclismo ma come sport sardo. Quindi ti ringrazio proprio al nome del CONI. Ringrazio le istituzioni perché anche la presenza delle istituzioni è fondamentale, alle quali noi dobbiamo ringraziare perché devo dire che la Sardegna, il rapporto con le istituzioni è eccezionale, ci sono molto vicini. Essere molto vicini alle federazioni, al CONI, significa essere molto vicini agli atleti, alle associazioni e ai dirigenti. Negli ultimi anni, devo dire, non dico tutto quello che abbiamo chiesto, ma la maggior parte delle cose di cui noi avevamo necessità, loro ci sono stati sempre a fianco. Quindi ringrazio la presenza dell'onorevole Cera, ringrazio la presenza di Andrea Floris che lavora nell'ufficio di gabinetto dell'onorevole Biancareddu, l'attuale assessore allo sport, ma devo ringraziare tutta la politica che è stata veramente molto molto attenta nei nostri confronti, ma soprattutto ringrazio voi. Buona giornata e buona festa. Grazie Presidente. Grazie. Allora, insomma, la scaletta era diversa, però decidiamo un po' di intervallare gli interventi istituzionali, anche perché ha chiamato in causa un po' il nostro campione, il Cavaliere dei Quattro Mori, Fabio Aru, e poi andiamo a chiudere con altri 2 interventi istituzionali, al quale chiediamo magari di mettersi a lato per non essere in qualche modo, guarda, ci spostiamo dalle luci del proiettore. Marzia, non serve, ma la scheda di Fabio Aru la leggiamo? Vabbè sì, non c'è bisogno, non ci sarebbe bisogno, ma la vogliamo rileggere per ripercorrere un po' la sua storia. Classe 1990, giusto?
Ok, nasce a San Gavino Monreale ma è villacedese doc. Professionista dal 2012 al 2021, soprannominato il Cavaliere dei Quattro Mori. In carriera ha vinto la Vuelta, una tappa al Tour de France, 3 tappe al Giro d'Italia, 2 alla Vuelta e il titolo nazionale nel 2017, oltre a 2 podi al Giro d'Italia. È il primo sardo e il quarto italiano assoluto dopo Felice Gimondi, Francesco Moser e Vincenzo Nibali ad aver indossato la maglia rosa, la gialla del Tour e la rossa della Vuelta. Un applauso. Poi il debutto da professionista con la maglia dell'Astana il 20 agosto 2012 in Colorado, ottenendo un secondo posto nella sesta tappa dietro a Rory Sutherland. A settembre partecipa quindi alle classiche italiane d'autunno, tra cui il Giro di Lombardia. E questo era un po' l'inizio, no? Di quella che poi è diventata una parabola davvero notevole. 1 anno e mezzo, mi inserisco io perché certo, proviamo ad accelerare. 1 anno e mezzo senza la bicicletta, la prima domanda è in garage oppure la stai usando? Ma intanto buongiorno a tutti, finalmente sono presente qua alla festa del ciclismo regionale. Purtroppo per tanti anni, Stefano lo sai, non ho potuto partecipare a questo evento. Ormai era qualche anno che non si faceva per cause insomma, che non dipendevano da noi, ma sono stato sempre veramente molto, molto preso tra professionismo e robe varie. Quindi quando mi hai chiamato ho subito accettato, ho prima guardato l'agenda perché anche tuttora è parecchio piena, però non potevo mancare a questo appuntamento, quindi sono contento di stare assieme a voi, assieme a tutto il movimento, perché ve lo meritate, quindi mi avete supportato e spero di avervi dato qualche emozione, mi hai ricordato qualche risultato, perché ogni tanto me lo dimentico anch'io, perché nel senso il mondo va avanti e quindi insomma ciò che è stato fatto è fatto e adesso pensiamo un po' al futuro. È scontata come domanda, ma stai pedalando? Sì, infatti non ti ho risposto. Allora, pedalo, guarda, ieri ho fatto 80 km e sono stato felicissimo, quindi ti dico, sono atterrato a Cagliari da Catania perché ero venerdì a un altro evento, proprio per ricordare insomma quanto sia fitto anche la mia agenda. Quindi sono atterrato alle 10 e praticamente alle 11 ero a Villacidro e alle 11:30 sono uscito in bici, ho fatto 90 km, 80-90 km con dei miei amici, bello, pedalare è bellissimo, pedalo un po' meno, sono sempre diciamo abbastanza in forma, ho 4-5 kg sopra rispetto al mio peso forma, quindi insomma non si direbbe, leggo il labiale. Qualcuno mi sembra di aver letto, non si direbbe davvero, sembri davvero sono 65 kg adesso, quando correvo ero 60-59, quindi dai, pedalo, cerco di pedalare, corro un po' a piedi, ma la bici è sicuramente il mio sport preferito, la mia passione, quindi mi fa piacere continuare a farlo. Abbiamo visto qualche tua intervista in rete dove hai detto no, l'adrenalina della gara non mi manca, forse un'intervista di 6-7 mesi fa, è sempre tutto uguale? L'adrenalina della gara non manca? Ma diciamo che quando esco in bici, insomma, con degli amici, anche con degli ex colleghi, ci tiriamo un po' il collo, quindi anche con Vincenzo ci capita spesso di uscire, anche l'anno scorso quando lui era ancora in attività, insomma, quando ci si prende una salita si va sempre a tutto, quindi questo diciamo che in allenamento cerco di soffrire come è giusto che sia, però no, le competizioni non mi mancano, vivo una routine diversa, sempre molto impegnato, ma sotto altri aspetti, diciamo che sono un po' più vicino sicuramente alla mia famiglia, passare 250 giorni all'anno via dalla famiglia, non dalla Sardegna perché insomma erano anche di più, non mi manca, però insomma questa è stata una mia scelta, una mia decisione, sono contento di quello che è stato, quindi non rimpiango. Poi mai dire mai nella vita, magari qualcuno mi dice perché non torni? Ho ancora 32 anni, quindi c'è ancora il tempo magari per pensarci. Ci sta, 32 anni, ma il ruolo di, magari non tecnico, ma certamente a capo dell'Academy, questa è la notizia, che un po' tutti immagino poi vogliono in qualche modo soddisfare come curiosità. Nasce l'Academy Fabio Aru, nasce ovviamente a Villacidro, raccontaci poi il progetto, ti passo il mio microfono perché poi qualche curiosità ce l'ha anche Marzio. Sì, ma intanto devo ringraziare, insomma, è nata già nel 2017 sulle basi della Piscina Irgas, la mia prima società, insomma, di sempre, da quando ho iniziato a correre, quindi, insomma, diciamo che fa
fanno parte dell'Academy, tutta la struttura insomma di quella che era anche l'Accademia Fabio Aro, adesso ha cambiato nome, si chiama Fabio Aro Academy, e nulla, quindi un ringraziamento sicuramente va a chi ha portato avanti negli ultimi 4-5 anni il progetto. Adesso sì, sono molto più coinvolto insomma in quello che sarà la Fabio Aro Academy, in tanti sono curiosi, però preferisco lasciare questa curiosità perché nelle prossime settimane ci saranno tantissime novità che adesso non posso ancora dire, ma sicuramente sono molto più impegnato in questo nuovo progetto. Bisogna fare qualcosa, logicamente noi siamo una terra bellissima, un'isola fantastica, certe volte come tutto il sud Italia penso mi possono confermare è un po' più difficile per noi emergere perché insomma è bellissimo, però il mare ci penalizza un po', quindi è utile e doveroso che qualcuno crei delle strutture, non solo la Fabio Aro Academy, insomma tutte le strutture che ci sono in Sardegna, anche perché non vogliamo assolutamente avere il predominio, insomma rispettiamo tutte le società e quindi ben venga per il ciclismo sardo. Un bel progetto sicuramente, un applauso, è vero. Allora, c'è un tema delicato di cui si sta parlando tanto in questo periodo, quello dell'abbandono dei giovani atleti appena giunti al professionismo. Dove stiamo sbagliando secondo te, Fabio? Ma il mondo va a 1000 all'ora, insomma, si è visto negli ultimi anni come la tecnologia, gli allenamenti, i misuratori di potenza, insomma, robe varie abbiano il predominio, ecco, negli ultimi anni. Io ricordo sempre che quando ho iniziato a correre l'ho fatto con passione, i primi anni sono stati fantastici, però l'ho fatto con calma, nel senso ho fatto tutti gli step giusti senza bruciare le tappe. Adesso si cerca sempre il nuovo fenomeno, perché comunque sia ci sono degli atleti che da giovanissimi come Remco, come Tadej hanno fatto dei grandissimi risultati, ci sono alcuni che ci mettono un po' più di tempo, quindi certe volte bisogna avere un po' più di pazienza. Io sono per la tecnologia perché mi piace insomma essere sempre aggiornato su tutto, però certe volte bisogna un po' andarci piano, ecco. Certo. Quindi insomma magari ci sono degli atleti che necessitano di un po' più di tempo per emergere. Si parla anche spesso di pressioni, ecco, in questo senso che cosa magari ti senti di consigliare o se tu avevi avuto delle esperienze, ecco, che ricordi in questo senso negativamente? Ma intanto poi questo è diciamo che è un tema che cercherò durante l'anno, durante gli anni di trasmettere ai genitori dei ragazzi che fanno parte della mia Academy. Insomma i genitori dovrebbero fare i genitori e devono farlo, perché nel senso non devono in primis mettere pressione agli atleti, la pressione arriverà quando insomma ci sarà anche l'età giusta per poterla sopportare anche, però diciamo che nelle categorie giovanili bisogna stare un attimo calmi, poi sì, la pressione io so anche cosa vuol dire, però mi sta aiutando anche nel futuro, insomma l'ambiente lavorativo non è proprio così facile come si possa immaginare, però mi ha insegnato molto veramente il ciclismo. Non so se Mauro vuole chiudere con una battuta finale. Assolutamente sì. No, allora, dunque, in linea di massima ovviamente siamo tutti molto affascinati. C'è un pilastro, un messaggio che tu stai trasmettendo, che vuoi certamente trasmettere in questa Academy a quelli che saranno, che diventeranno poi i tuoi tesserati, ma anche, perché no, ai tecnici, no? Tra l'altro tu risiedi a Lugano, non sei in Sardegna, ho anche la curiosità di capire come riesci a seguire tutto quello che sta accadendo. Ma proprio un mantra della Fabio Aro Academy qual è? Ma questo ti lascio senza una risposta. Come io ti ho detto, fammi qualsiasi domanda, però ci saranno alcune a cui non ti rispondo. E questa è quella giusta. A parte sicuramente insomma essere molto più presente con la mia Academy. Logicamente abito a Lugano felicemente, sono italiano felicemente, ancora di più sardo, quindi nel senso il mio abitare in Svizzera non è per altri motivi, nel senso lo è stato in passato, ma adesso sono felicemente a Lugano, sono qua molto più spesso, una volta ogni mese e mezzo sono presente in Sardegna. Per fortuna ci vorrebbero un po' più di voli, questo è perché faccio sempre un po' fatica a trovare le tratte giuste.
Che dire, come dicevo prima, i genitori che facciano i genitori, ci vuole calma, è una struttura fatta per fare qualcosa di buono per il ciclismo, è giusto che comunque sia anche io trasmetta quel veramente pochissimo che ho fatto durante la mia carriera, poi i tecnici facciano i tecnici, io faccio il presidente e bon, quindi via. Grazie Fabio, grazie davvero. Presidente, il tema dell'abbandono ci vuole dare la sua lettura? Perché ne abbiamo parlato prima, stavamo chiacchierando nella pre-mattinata. Ma Fabio ha toccato un tema importante, che è quello dei ragazzini fenomeni che si vogliono a tutti i costi, vogliono bruciare le tappe. Noi come Consiglio federale siamo stati quasi obbligati a fare una scelta proprio nel penultimo consiglio che abbiamo fatto, dove ci siamo adeguati alle regole internazionali, per cui prima in Italia c'era l'obbligo di fare almeno 2 anni da under prima di passare professionisti, e poi invece, siccome a livello internazionale questa regola non esiste, per cui anche noi abbiamo dovuto adeguarci, abbiamo dovuto aprire perché dicono che c'è il diritto al lavoro, per cui quando un ragazzo è maggiorenne e ha un contratto di lavoro non gli si può negare. Però passare da junior a professionista, chi l'ha fatto sa quanto il salto sia rischioso. Per cui noi abbiamo dovuto aprire questa frontiera. Quello che ci sentiamo forse di mettere come deterrente è il fatto che se uno non fa le tappe dovute, per cui non fa un minimo di gavetta da under 23 e vuol passare professionista, si prende il rischio di non poter più tornare a fare l'under, per cui se ha un contratto e dopo 2 anni lo lasciano a casa, andrà a lavorare o andrà a fare un altro sport, ma proprio per mettere un deterrente alle famiglie che si devono prendere un rischio e ai procuratori, che spesso sono loro a spingere questi ragazzi a fare un salto nel vuoto, che è un rischio grande. Però ecco, questa è la tendenza. Come diceva giustamente Fabio, il mondo va avanti e velocemente. Io dico spesso che la legge di Darwin è sempre quella più attuale, cioè che non vince il più forte, ma vince chi più velocemente si adatta al cambiamento, per cui noi dobbiamo essere attenti a tutte queste dinamiche che il mondo ci presenta, per cui questa è la situazione. Grazie Presidente, ci adeguiamo anche noi a questo ritmo che va velocissimo, chiamando gli altri 2 saluti istituzionali prima di iniziare. A te Marzia. Allora, chiamiamo appunto l'onorevole Emanuele Cera, consigliere regionale della Sardegna, così magari ci dà anche un saluto istituzionale. Assolutamente sì, sarò brevissimo perché non voglio rubare tanto spazio ai veri protagonisti di questa giornata di festa, ai ciclisti, alle loro società, alle famiglie, a tutti coloro i quali lavorano per tenere vivo questo sport. Intanto ringrazio tutti, ringrazio il Presidente De Sì, oltre che per avermi invitato a questo importantissimo appuntamento, lo ringrazio per la sua attività e per tutta la passione che ci mette, così come ringrazio il Presidente nazionale e il Vicepresidente. Grazie per essere qui, la vostra presenza ha un significato altissimo, vuol dire che l'attenzione è alta verso questa disciplina sportiva, verso la Sardegna, verso i protagonisti di questo sport. Così come ringrazio di cuore il nostro grandissimo Presidente del CONI che ha portato i saluti. Ho voluto sottolineare quella che è dell'attenzione che la politica ha prestato non solo a questa disciplina sportiva ma allo sport in generale. Un saluto e un ringraziamento all'idolo di tanti giovani, ma l'emblema della Sardegna, del ciclismo sardo e italiano, il nostro campione Aru, che ringrazio veramente di cuore a nome di tutta la Sardegna, così come ringrazio il dottor Floris, che è il capo di gabinetto dell'assessore regionale Biancareddo. Finiti i ringraziamenti,
Che dire, Stefano, credo che questa giornata rappresenti quello che è il risultato che lo sport sardo, il ciclismo sardo ha raggiunto, quindi lo facciamo con grande entusiasmo, con grande passione. Questa sala gremita sta a significare che c'è voglia di andare avanti, c'è voglia di crescere, c'è voglia di mettersi in discussione. La politica sarda è al vostro fianco, lo abbiamo dimostrato in questi anni, vogliamo in qualche modo testimoniare la mia presenza qua, la presenza del gabinetto dell'assessore, testimonia la vicinanza che vogliamo esprimere e vogliamo continuare a supportare questa disciplina sportiva che merita veramente tanta attenzione. Finisco qua perché dicevo non voglio rubare tanto spazio ai veri protagonisti, ci sono tanti campioni, ma il ringraziamento va a loro che hanno dimostrato grande capacità, ma anche a tutti coloro i quali, soprattutto i giovani, si prodigano e hanno passione verso questo sport. Grazie a tutti e complimenti. Grazie, l'ha citato prima e allora lo chiamiamo ufficio di gabinetto assessorato regionale dello sport, Andrea Floris, buongiorno, grazie, un saluto istituzionale anche. Buongiorno, benvenuto. Da parte sua. Buongiorno a tutti, grazie intanto, grazie al Presidente De Sì per l'invito, scusate sono un po' afono, un po' di mal di gola. Ringrazio tutti gli altri rappresentanti delle istituzioni, il Presidente del CONI. Devo dire che riprendo un po' il discorso che faceva il Presidente Perra. Io ho vissuto parte della pandemia da assessore al Comune di Cagliari allo sport. Abbiamo avuto modo di condividere diversi progetti e di vivere tutte le difficoltà che la pandemia ha portato appunto al mondo dell'associazionismo. Devo dire che i ristori sono arrivati, non sono mai stati abbastanza, però ce l'avete messa tutta e siamo andati avanti. Io credo che il ciclismo con l'approccio green sia uno degli sport che in questo momento può portare più innovazione, può portare più stimoli per appunto la ripresa anche per dello sport all'aperto. E soprattutto arrivando anche dalla parte politica, dico che nel momento in cui si organizzano le gare, si condividono i percorsi, il ciclismo è uno di quegli sport che unisce i territori, perché nello studio dei percorsi vengono coinvolte le amministrazioni. Quindi sono anche dei momenti di confronto tra le amministrazioni e di condivisione di progetti che possano valorizzare i territori e possano comunque dare visibilità a tutta la nostra terra che sicuramente non ha mai abbastanza visibilità. Ogni qualvolta viene prodotto un video, viene prodotta comunque un'immagine della nostra terra, il risultato credo sia sempre eccellente. Ecco, il ritorno che ne abbiamo è importante. Ringrazio tutti quelli presenti, ringrazio il Presidente anche nazionale, il Vicepresidente, anche Simone Carruccio, nuovo Presidente del CIP. Per il resto vi auguro una buona giornata. Il nome che avete dato all'evento la dice tutta, è una festa, quindi sarà sicuramente un momento di aggregazione come lo sport vuole, un momento di gioia, un momento di festa. Buon divertimento a tutti. Grazie. Chiudo non a caso con il Comitato Italiano Paralimpico, commissario straordinario Simone Carrucciu, perché? Perché questo è stato un comitato che è stato fortemente artefice di progetti. Mi viene in mente, perché lo abbiamo raccontato, il ricordo di Vertandem, la bici per tutti, insomma la volontà, e certamente la bici è uno strumento che davvero può essere utilizzato da tutti. Buongiorno a tutti, anch'io non mi dilungo anche perché hanno già detto tutti i miei predecessori. Intanto ringrazio il Presidente De Sì per l'ospitalità, per l'invito, ma soprattutto per essere riuscito a portare qui tanta gente, sicuramente anche tanti appassionati e tanti campioni, perché se qua oggi è la festa del ciclismo che premia le eccellenze, sono sicuro che siete in tanti. Ringrazio il Presidente nazionale, lo ringrazio perché il Presidente e anche il Vicepresidente, perché anch'io sono un Presidente di un comitato regionale e vedere e sentire la presenza dell'istituzione, della nostra figura principale di riferimento è senz'altro un grande, un grande piacere per noi i dirigenti sportivi, ma penso anche per tutte le società. Quindi grazie Presidente, l'hanno ringraziati tutti, io mi porto avanti, ringrazio le istituzioni, ringrazio tutti voi e faccio una citazione particolare al mondo paralimpico che in questo momento rappresento. E devo dire che la Federciclismo è una di quelle federazioni che negli ultimi anni è molto attiva sui progetti
innovativi, anche perché ci sono stati degli studi particolari con, mi viene in mente l'INAIL piuttosto che le scuole. Insomma, in generale abbiamo un mondo sportivo paralimpico dove anche la Federciclismo come dire, è in crescita, ma soprattutto ci crede, in quanto lo sport, io lo dico, è per tutti. È uno sport per tutti e di tutti. Abbiamo in Sardegna tanti campioni anche paralimpici e speriamo insomma che pian pianino vedremo sempre più atleti in quello che è l'obiettivo, insomma quello che tutti auspicano, le Paralimpiadi. Quindi Certo. 2024 non solo le Olimpiadi, ma ci sono anche le Paralimpiadi. Cosa rappresenta per il comitato il mondo dei ciclisti? Ma è una di quelle discipline che comunque possono fare in tanti. Insomma, le varie, come dire, fasi delle sensibilità, delle disabilità, scusate, abbiamo l'esempio, io lo cito come esempio, di Ilaria Meloni, che è un atleta ipovedente che ci ha dato grandi soddisfazioni, ha vinto insomma diversi titoli, e anche quell'atleta che ci ha aperto un po' le danze su alcune discipline. L'handbike è la disciplina principe, in questo momento abbiamo in programma un campo proprio di ciclismo per settembre, se riusciamo anche prima, e quindi insomma cerchiamo di investire su questa disciplina perché veramente si presta, e come tutte le discipline, tutto lo sport ci dà insomma grande non solo soddisfazione ma grande benessere. Grazie. Grazie mille a Simone Carrucciu. Okay. Grazie a voi, ancora complimenti e buona Paralimpico. festa. Bene, allora direi che stiamo entrando nel vivo di questa lunga premiazione, un pizzico di modifica nella scaletta, non spaventarsi, Va bene. ci sono 2 premi, poca roba, 3 Non c'è anni, problema. 2020, 2021 e 2022, e diciamo che abbiamo modificato anche la consegna, chiameremo la singola società, pensate sono 60, salirete tutti sul palco e verrete premiati per i risultati ottenuti nelle 3 stagioni sportive. È l'unico modo in qualche modo per riuscire a stare nei tempi che di fatto abbiamo rispettato perché ci eravamo dati una mezz'oretta per gli interventi. Allora, con l'accompagnamento musicale rigorosamente in ordine alfabetico, chiamiamo sul palco la prima società, la 2000 Ricambi ASD, rappresentato da un solo componente che è Andrea Pillai. Lo abbiamo, Andrea? Allora, Andrea Pillai, che è campione regionale 2020 Master 1 di ciclocross, anche 2021 Master 2 di ciclocross, campione regionale 2021 Master 2 di medio fondo, anche di montagna, e poi campione regionale 2022 Master 2 di ciclocross. Premia il presidente del CONI Sardegna Bruno Perra ed è il commissario straordinario del CIP Simone Carrucciu. Potete venire a premiare. Grazie, intanto anche la consegna dei diplomi, questo dunque in rappresentanza della 2000 Ricambi. Consegniamo il diploma, sono tanti perché ha vinto praticamente tutti gli anni. Foto di rito, ci mettiamo a favore, potete anche dividervi i titoli perché davvero ce ne sono tanti. Allora, sì, ce ne sono tanti. Andrea Pillai, campione regionale 2020 Master 1 di ciclocross, 2021 campione regionale Master 2 di ciclocross, campione regionale 2021 Master 2 di medio fondo, sempre nel 2021 Master 2 della montagna e nel 2022 campione regionale Master 2 di ciclocross. Andrea Pillai, ecco l'applauso, grazie Andrea e grazie anche a coloro che premia. Vi chiediamo ovviamente una buona velocità di manovra, non so se abbiamo fatto le foto, e anche a favore. Grazie, andiamo avanti. Marzia, leggi tu, consegno io. Sì, allora chiamiamo adesso 4 Mori Bike. 4 Mori Bike, sì. Giancarlo Meloni e Cristina Murru.
eccoli, stanno arrivando. Premia Bruno Perra. Ah, si è spostato. Premia il presidente del CONI. Mettiamoci un po' più al centro. Palo de fósforo mojado, tú no prende, tu movie no se ve ni que la rende. Un jefe de verdura por dinero no se vende. Pa' tu tocar un party tienes que esperar a diciembre. Diablo, che maldita olla caliente a presión marca roja. Allora, Giancarlo Meloni, quando le dé la Goya che campione regionale 2020 Master 6-7 di medio fondo, e Cristina Murru, campione regionale 2021 Master Woman 2 di fondo. Intanto chiedo con la musica di sollevarla magari quando arrivano e poi abbassarla quando leggiamo i titoli. E allora andiamo avanti veloci con la Ayo Cycling Team. Paolo Baduena, campione regionale 2020 Master 5 di ciclocross, premia Simone Carrucciu, commissario straordinario del CIP. Vediamo qui al centro, lo abbiamo intanto? Vediamo se c'è, sì, sta arrivando perché lo vedo. Paolo Baduena. Non c'è? Non c'è, allora consegneremo a Paolo Baduena, grazie, insomma saranno tante passeggiate, questo non c'è, andiamo avanti. Andiamo avanti con Ayo Ergen Team, ce ne sono, qua c'è una bella lista. Andrea Costanzo, Federico Sanna, Maurizio Olivieri, Michael Giua, Paolo Baduena, Pierluigi Largiu, Sofia Bonfanti. Premiano Bruno Perra e Simone Carrucciu, diamo anche i titoli man mano che salite. Andrea Costanzo 2020, scusate, 2022 campione regionale di strada e Gran Fondo. Federico Sanna, campione regionale 2020 Elite Sport su strada e squadra master di ciclocross. Olivieri, campione regionale 2022 squadra master di ciclocross. Michael Giua, campione regionale 2022 Elite Sport di cross country e medio fondo. Paolo Baduena, master 5 di cross country nel 2020 ma anche master 5 di marathon nel 2021, master 5 ancora di marathon. Pierluigi Largiu, campionato regionale 2022 squadra master di ciclocross team relay. E Sofia Monfanti 2022 vincitrice donna elite del Grand Prix Downhill Sardegna Zema Biciclette, del campionato regionale 2022 squadra master di ciclocross e del donne elite di Grand Prix. Ci siete solo voi, insomma, grande squadra. Ayo Ergen Team premia Simone Carrucciu. Sono tanti e insomma, e anche la musica arriva in questo bel momento di premiazione. Foto e saluti alla platea che ci segue anche social. Grazie ragazzi. Andiamo avanti? Andiamo Leggi avanti tu. con Alghero Bike. Alghero Bike, Renato Moromerella, Sandro Marras, Stefano Piras. Basta, questi. Premiano Andrea Floris, Emanuele Cera. Allora le ridico: Renato Moromerella, Sandro Marras e Stefano Piras. Sì. Leggo io i titoli. Renato Moromerella, campione regionale 2020 Master 7 di cross country ma anche 2021 Master 7 di marathon. Sandro Marras, campione regionale 2022 Master 4 di cross country. E Stefano Piras, campione regionale 2020 di ciclocross e di cross country e 2021 della stessa disciplina. Questo in rappresentanza della Alghero Bike ASD. Ecco la foto. Bene, allora intanto ci facilitiamo ancora le cose, Marzia, perché adesso consegniamo il plico di diplomi intero alla singola società e poi loro lo distribuiscono, così acceleriamo. Qua è facile perché Anonima chiamiamo Trail la Builders. Anonima Trail Builders. Fabrizio Martoccu, vincitore 2022 Master 2 del Grand Prix. Lo abbiamo, Bike. Fabrizio, della C'è Anonima Fabrizio? Trail Builders? Lo abbiamo oppure no? No, mi pare, e allora lo togliamo e andiamo avanti. Andiamo avanti, Aquascan Bike, Filippo Ortu, Alessandro Saddi, Roberto Gulleri, Vittorio Serra. Aquascan Bike. E arrivano, vediamo un po' se ci Arrivano. sono, con la musica che ci dà un po' di
di carica, ma non ci sono, mi sembra, non ci sono rappresentanti della Aquascan Bike, e allora andiamo veloci, anche più veloci di come pensassimo. Andiamo veloci all'Arborea Bike. Mauro Valente. Ha vinto Chiamiamo tutto, sul palco, ha vinto tutto lui. Abbiamo Mauro Valente, sì, allora premia intanto Andrea Floris dell'ufficio di gabinetto. Allora, campione regionale 2020 Master 6 di ciclocross ma anche di strada, e sempre nel 2006 Master 6 di cross country e di marathon, quindi 4 titoli nel 2021, 3 nel 2020, scusate, 3 nel 2021, Master 6, 7, 8 di ciclocross, Master 6 di cross country e Master 6 di marathon. Applausi a Mauro Valente. Foto fatta? Foto Sì, fatta. Architano, abbiamo Andrea Morion Roekel, Davide Contini, Enrico Balliana, Erika Pinna, Gabriele Melis, Luciano Meloni, Marco Serpi e Matteo Aramu. E anche Omar Lampis, richiamato nella nostra pagina successiva. Pensate quanti titoli premia l'onorevole Emanuele Cera. Consegniamo, abbiamo detto, sono in tanti direttamente alla società. Vediamo se c'è un rappresentante. Quindi insomma si gioca in casa in questo caso. E allora Andrea Marion Roekel, campionato regionale 2020, campione regionale 2020 Master Woman di ciclocross. Davide Contini, campione regionale 2020 di Elite Sport di Downhill, vincitore nel 2022 dell'Elite Sport del Grand Prix Enduro Gravity Bike. Enrico Andrea Balliana, campione regionale 2021, esordiente primo anno di strada e cross country. Nel 2022 Enrico Balliana, esordiente di secondo anno di cross country, ciclocross e di strada. Erika Pinna, campione regionale 2020 Elite Women Sport di cross country. Nel 2021 donne amatori under 40 sempre di cross country e Elite Sport Woman di marathon. E ancora Gabriele Melis, campione regionale 2020 esordiente di secondo anno di cross country. Luciano Meloni, Master 3-4 di downhill nel 2021. Marco Serpi, Matteo Aramu, campione Elite Sport, uno di marathon, l'altro di downhill, e Omar Lampis, campione regionale 2022 Master 5 di marathon. Col fiatone ce l'abbiamo fatta. Un applauso. Bene. La foto di rito ce l'abbiamo. Grazie mille. Guarda Marzia, qua fa rumore, Bike Team de Murtas Nuoro. Lui è praticamente fagocita tutto. Andrea Lovicu. Ce lo abbiamo? C'è? Non c'è? Un peccato, proviamo. Abbiamo qualcuno della Bike Team de Murtas Nuoro, perché oltre a Lovico ci sono anche Enrico Di Cesare, Gabriele Deiana, Ilaria Maria Marras, Maria Francesca Murgia e Maurizio Puggioni. Vediamo se c'è qualcuno in rappresentanza della Bike de Murtas Nuoro. Nessuno? Fatemi un cenno, perché altrimenti andiamo avanti. Passiamo all'altra, Insomma, una delle società che ha veramente raccolto di più. Abbiamo Bike World Team, Alberto Olla. Ci siamo? C'è Alberto Olla, lo abbiamo? Della Bike World Team, andiamo veloci. Mi pare che non ci sia, e allora scaliamo anche in questa occasione. Grazie Marzia. Andiamo qui, Bosa Bike, Giancarlo Meloni e Pasquale Piras. Abbiamo? Qua, ce l'abbiamo. Sì, eccoli qua. Allora, sul palco. premia Massimo Montici, vicepresidente vicario del comitato regionale del Federciclismo Sardegna. Buongiorno. Allora, diciamo intanto Bosa Bike, Giancarlo Meloni, campione regionale 2021 Master 7 di fondo e di cronometro. No, scusate, di fondo. Di cronometro invece nel 2021 e nel 2022 Master 7 e 8 il campione Pasquale Piras, che sempre nel 2022 si porta a casa il titolo di campione Master 8 di strada e di gran fondo. Complimenti. Questi i titoli dei tesserati della Bosa Bike ASD. Andiamo avanti, ciclisti turritani, Paolo Balzano, Raffaella Saravo. E poi, no, a posto, ciclisti turritani. Abbiamo ciclisti turritani, citiamo Paolo Balzano e Raffaella Saravo, che tra l'altro sarà poi premiata anche per la Sardinia Cup, che andrà a chiudere
ricordo stagione del ciclocross che si è chiusa di fatto quest'ultima domenica con questi bei titoli. Non c'è Raffaella Saravon, non c'è neppure Paolo Balzano, ma non c'è nessuno, andiamo avanti. Ecco qua. Ciclo Club Antonio Manca, Salvatore Simula, Andrea Pisanu. Ciclo Club forse non c'è. Non c'è Ciclo Club. Andiamo avanti? Sì, andiamo avanti. Ce l'hai tu? Ciclo Club non ci sono. Ciclo Club Antonio Manca, dovremmo essere qui. Salvatore Simula? Non ci sono. Non ci sono, ok. Ciclo Amatori Siniscola. Ciclo Amatori Siniscola Vincenzo Soru, campione regionale 2021 Master 8 a cronometro. Non abbiamo neanche Ciclo Amatori Siniscola, andiamo avanti. Sì. Ciclo Amatori. Ah, Ciclo Amatori. Ok. Ciclo Amatori Siniscola, allora ritira lui il premio di Vincenzo Soru, campione regionale 2021 Master 8. Premia Lucio Arru e Gianfranco Muccello e Marco Cocco. Lucio Arru, segretario del Comitato Regionale Federciclismo Sardegna, Marco Cocco, consigliere del Comitato, che però sono andati via. Abbiamo accelerato, state qua, vi facciamo premiare il prossimo. E così scaliamo e non sbagliamo. Siamo alla... Tra l'altro una bella realtà che sta emergendo, parlo della Crazy Wheels di Santa Giusta. Abbiamo un rappresentante, dovrebbe esserci, immagino. Eccoci qua, allora. Alberto Loni, Daniel Manca, Francesco Boi, Giacomo Spanu, Massimo Murgia, Tiziano Farci. Premia Lucio Arru, Gianfranco Muccello e Marco Cocco. Questa volta sì, facciamo in tempo. Dai, siamo bravi perché siamo comunque abbastanza veloci. Aurora Marrucco, campione regionale 2022 donne allieve su strada, ma anche donne allievi del Grand Prix Salvatore Enna, campione regionale 2022 donne allieve a cronometro. Gabriele Pili invece nel 2022 è campione juniore su strada Grand Prix Salvatore Enna di ciclocross e a cronometro, e Michele Lussu, campione regionale 2022 under 23 di cross country. Vi do un numero: 320 premiati in questa lunga mattinata per la festa del ciclismo sardo. Vedete anche la maglia dove figura il gemellaggio con la Unione Ciclistica Trevigiani. Li abbiamo dati tutti? Forse ce n'è più di uno qua, no? Eh sì, erano qua. Erano lì. Grazie, andiamo avanti. Cross Bike ASD, Alberto Loni, Daniel Manca, Francesco Boi, Giacomo Spanu, Massimo Murgia e Tiziano Farci. Premia Giovanni Cocco, Luca Medda e Carlo Spanu. Giovanni Cocco, presidente del Comitato Provinciale di Sassari, Luca Medda, presidente del Comitato Provinciale di Cagliari, e Carlo Pietro Spanu, delegato del Comitato Provinciale di Oristano. Ci sono? Ti premi da solo. Va bene. Stiamo là. No, non ci sono abituato. Crossbike, eccoci. No, state qua perché vi facciamo premiare un'altra bella realtà che tanto bene sta facendo, è la Donori Bike Team ASD. Andiamo avanti con Cristian Melis, Emiliano Murtas e Eros Piras, insomma un po' tutti i profili di cui si parla, ricordo, sui canali social del Federciclismo Sardegna, con i comunicati che settimanalmente raccontano. Eccoci, sono tanti, sì. Allora, diciamoli: Cristian Melis, campione regionale 2022 Master 4 di ciclocross. Nel 2020 Emiliano Murtas 2 titoli Master 4 di mediofondo e marathon. Nel 2021 4 titoli Master 4 a cronometro, strada, mediofondo e fondo. Emiliano
Giuliano Murtas nel 2022 altri 3 titoli Master 4 di Marathon, cronometro e strada, e Eros Piras, campione regionale 2022 Master 1 di Marathon. Questi i titoli conquistati dalla Donori Bike. Andiamo avanti, siamo arrivati alla 20ª di 60. Explora Bike, Elisabetta Palermo, campione regionale 2022 Master Woman 3 di ciclocross e vincitrice 2022 Master Woman 3. L'abbiamo Elisabetta? Del Grand Prix. Vediamo se arriva oppure no. No, e allora scaliamo. Siamo arrivati al cycling team Gallura, Alessandro Garau, Giovanni Battista Muretti, Roberto Mura, Sebastiano Oggiano. Premiano ancora Giovanni Cocco, Luca Medda e Carlo Spanu. Ci sono? Mi sembra che non li abbiamo. Scaliamo anche col GS Cycling Team Gallura, insomma viaggio lungo, ovviamente arriviamo dalle zone di Olbia e non è facilissimo. Sempre da Olbia, ma ha deciso invece di esserci il gruppo sportivo Fancello Cicli Terranova con Michael Giua, Francesco Murgia e Vincenzo Tola, e premia ancora Giovanni Cocco, Luca Medda e Carlo Spanu. Ci sono chi premia? Arrivano anche per premiare, insomma è lunga passeggiata, Vedi che si bruciano calorie non soltanto in bicicletta. Chi premia? Ok. Allora, Michael Giua, campione regionale 2020 Elite Sport di medio fondo, ma anche campione regionale 2021 di Elite Sport Marathon e Cross Country, e anche nel 2022 Elite Sport di ciclocross. Francesco Murgia nel 2021 4 titoli, Master 5 di cronometro, di strada, di medio fondo e di montagna, mentre Vincenzo Tola, campione regionale 2021 Master 6 della montagna. Complimenti per tutto, perché anche per la storia di questa società che vedremo più avanti è una delle più anziane, ovviamente in positivo, dell'isola. Andiamo avanti, numero 23, il gruppo sportivo Pedale Siniscolese. Roberto Porcu e Simone Satta. Ci sono Roberto Porcu e Simone Satta? Mi dicono che non si sente, se potete passiamo un po' la musica che ci occorre giusto nel passaggio. Pedale Siniscolese, Roberto Porcu e Simone Satta. Sì, eccoli che arrivano. Eccoli. Anche in questo caso un'altra passeggiata per premiare Giovanni Cocco, Luca Medda e Carlo Spanu. State pure lì. Ma diversa da loro, e tu sei fuori di testa, ma diversa da loro. Roberto Porcu, campione regionale 2020, esordienti primo anno di ciclocross. Simone Satta, campione regionale 2020, esordienti primo anno di cross country, e campione regionale 2021, esordienti secondo anno di ciclocross, e anche 2022 allievi primo anno di cross country. Complimenti. Marzia, ci fermiamo un attimo? Sì. Perché impegni istituzionali, insomma, ovviamente ringraziando per la presenza il Presidente federale, vogliamo però non farci sfuggire la sua presenza nella consegna di quella che rappresenta una delle massime onorificenze del Federciclismo nazionale. Allora passiamo alla consegna della medaglia d'oro federale. Sono 2. Chiedo al Presidente nazionale Gordiano Dagnoni di salire, consegniamo le medaglie d'oro. Eccole qua. Allora, sono 2, non sono le medaglie. Allora, li chiamiamo una alla volta. Il primo è Ozerese Carrera Antonio Camboni.
tutti gli amici che hanno fatto sì che noi potessimo fare tutta questa attività. Grazie tante. Ricordo bene? Perfetto. E poi la medaglia d'oro anche al presidente del Comitato regionale Sardegna, Stefano De Sì. Eccoci, bravo. E so che c'è anche un piccolo ricordo da parte del presidente federale. Ma perché so che Stefano nel suo guardaroba non ha molte cravatte. Possiamo dirlo. Sì, se l'è anche dimenticata a casa, allora no, è l'altra. Avevate il 50% indovinare? E allora volevo dare la cravatta ufficiale della federazione con il nuovo logo, che ne approfitterei di dire che avete visto dal 21 di dicembre abbiamo un nuovo logo, la federazione ha cambiato immagine, abbiamo fatto un concorso di idee, sono arrivate 545 proposte da tutto il mondo e questo logo è quello che ha vinto, per cui questa nuova cravatta è un po' così, a dare anche un simbolo di appartenenza al nostro mondo, per cui dalla prossima volta ti voglio in divisa ufficiale con la cravatta. Grazie, complimenti. Grazie ovviamente. Grazie. Insomma, del logo mi piace, vi sento di dire che è moderno. Certo, Presidente, un po' richiama la pista, ma però mi ha detto anche no, non solo quello. Il verde, il tricolore potrebbe essere il sellino, ma forse anche il manubrio, insomma, c'è un po' di tutto. No, infatti è un simbolo che noi avevamo dato come indicazione dovesse rappresentare il ciclismo, ma non una specialità. Per cui in questo simbolo si possono vedere le curve del velodromo, ma possono essere anche quella di una pista da BMX, da pump track. La bici può essere da crono, può essere una mountain bike, non si capisce, per cui c'è dentro un po' tutto quello che è il nostro mondo. No, volevo approfittarne del momento così poi di dare un'altra cravatta al presidente regionale del CONI, perché credo che con la sua eleganza possa... E questa non è la cravatta della federazione, perché so che tu non puoi legarti a una federazione in particolare, ma ha il simbolo del nostro giro d'onore, che è la festa di fine anno, il gran galà dove premiamo tutti i nostri campioni, per cui puoi metterla che sei anonimo. Presidente, grazie. Grazie al Presidente, graditissimo e apprezzatissimo regalo. Grazie a voi dal mondo del ciclismo. Presidente, grazie. Grazie. L'ultimo è invece il foulard, sempre con questo simbolo, che non ne vorrà male Gianluca, la do a Lucia, che è la nostra un applauso a Lucia, collaboratrice sul territorio. Grazie per quello che fate tu e Gianluca. Fallo vedere, aprilo. Ecco, vi piace? Perfetto. indossato subito. Grazie Presidente, mi sento di ringraziare Lucia e Gianluca per la fattiva non collaborazione, ma la realizzazione di questa scaletta monumentale. Lo ricordo una volta, 320 premi, 60 società, 3 anni di ciclismo, una vita per il ciclismo, Sì, così un importante approfittiamo. riconoscimento, una vita per il ciclismo. Chiamiamo sul palco Pietro Paolo Corrias. Lo abbiamo Pietro Paolo Corrias? Questa
consegna del premio Una vita per il ciclismo, ricordo è di fatto una delle più importanti, anzi forse la più importante onorificenza indetta dal Comitato Regionale Sardegna. Insomma, tanti anni di storia e si è deciso di consegnarlo. Non so se lo abbiamo, non lo vediamo. E allora facciamo, Marzia, che scaliamo al secondo e poi magari torniamo indietro. Questa era la consegna, però leggiamo la motivazione. Dai. Pietro Paolo Corrias, Una vita per il ciclismo 2020, perché? Per aver con passione, dedizione, profuso e instancabile impegno in qualità di dirigente a vari livelli, per aver trasmesso un profondo senso di appartenenza alla grande famiglia del ciclismo sardo, mettendo a disposizione la sua pluriennale e preziosa esperienza e contribuendo alla crescita del movimento ciclistico isolano. E allora magari non c'è, ma certamente potrà. Lo abbiamo? C'è. Ritira. Ah, perfetto, ritira Angelo Atene, grazie dell'incipit che ci voleva, insomma. Eccolo. Per Pietro Paolo Corrias. Grazie. Andiamo allora alla consegna del riconoscimento Una vita per il ciclismo per la stagione 2021. Per Filiberto Crasta. Un applauso. premia il presidente federale regionale Stefano De Sì. Dico io? 2021, perché? 2021, solo. Marzia, a te il motivo della consegna. Allora, intanto consegniamo per premiare Filiberto Crasta per aver svolto il ruolo di giudice di gara in maniera esemplare, dedicandosi con abnegazione e altruismo, mettendo a disposizione della categoria la sua preziosa esperienza al fine di promuoverne progressi, accrescerne professionalità e competenze, operando da infaticabile mentore, per aver favorito lo spirito di collaborazione e cooperazione tra tutte le figure che ruotano intorno al movimento ciclistico isolano e aver contribuito alla crescita dello stesso. Complimenti. Sì. Solo 2021 è un po' riduttivo, scusate. Sono 49 anni di attività come giudice di gara e niente. Ciò che mi ha ispirato a far parte della famiglia dei giudici di gara è il senso anche di responsabilità e con un po' di presunzione, sperando di aver dato anche degli insegnamenti ai bambini che correvano e corrono in bicicletta e poi magari sono anche diventati uomini. A parte l'apparente, come dire, severità che ho sempre detto, abbiamo un'apparente severità, però poi in fondo siamo anche un po' umani nel far rispettare le regole che poi noi giudici di gara, come gli atleti, come i commissari, come gli arbitri, hanno un ruolo sempre molto importante quando prendono delle decisioni che non sempre sono condivise. Però noi facciamo e abbiamo dato anche delle sanzioni, però la sanzione deve essere individuata nel senso che non abbiamo voluto sanzionare un corridore, un calciatore, piuttosto abbiamo voluto far rispettare coloro che queste regole le hanno fatte, diciamo così, sono rimasti nelle regole, quindi non sempre è stata una punizione, ma è stato appunto il voler far rispettare le regole. Questo è il senso che mi ha spinto per 49 anni a fare il giudice di gara. Grazie. Grazie Filippo Crasta, grazie mille e complimenti. Insomma, Filiberto ha detto dell'insegnamento ai bambini, io aggiungo l'insegnamento anche ai cronisti, perché quando andiamo in strada a raccontare gli speciali spesso l'aiuto da parte delle loro figure è prezioso per capire cosa sta succedendo, soprattutto raccontare il ciclismo non è facile. Terzo premiamo per il riconoscimento. 2022 Carlo Pietro Spanu. Eccolo. Premia ancora Stefano De Sì, giusto? Sì, lo abbiamo ancora. Dagnoni, Carmina Costa.
Eccolo, leggiamo anche perché per l'impegno profuso in qualità di dirigente, organizzatore e direttore di corsa, per la sua instancabile passione sempre tesa alla crescita, allo sviluppo e all'affermazione dell'attività ciclistica isolana. Complimenti Carlo Pietro Spanu. E se dico unico direttore di corsa internazionale in Sardegna, non sbaglio, giusto? Penso di sì, dal 94 sono internazionale e spesso non sbagli perché è così. E posso dire anche una cosa, un sogno nel cassetto, portare un campionato italiano in Sardegna, ne approfitto del presidente Dagnoni, che sarebbe una cosa bellissima a livello ciclocross o una categoria importante. E poi io mi occupo anche della sicurezza e pertanto quest'anno ci sarà il secondo convegno sicurezza Duristano. Farei piacere se qualcuno di voi anche essere presente. Grazie. Grazie mille. Grazie e complimenti. Grazie, ricordo ancora una volta Una vita per il ciclismo, premio indetto dal Comitato regionale Sardegna, certamente la massima espressione per quanto queste figure hanno fatto e fanno fattivamente quotidianamente per il ciclismo. Torniamo alla nostra scaletta iniziale. Sì. Con l'accompagnamento musicale ripartiamo dalla società Gruppo Sportivo Pool Bike di Serramanna con Filippo Maccioni che si è laureato campione regionale 2020, esordienti di secondo anno su strada. Lo abbiamo Filippo, da solo ti prendi tutti i premi da parte di Luca Medda, giochi in casa qua, facile. Andiamo avanti, gruppo sportivo Runner. Carla Azzori, Luigi Cappai e Ovidio Pilia. Gruppo Runner. Marzia, facciamo un cambio? Io consegno e tu leggi i nomi? Dai, facciamo così, dai. Così ci alterniamo. Premia, in questo caso, ancora Luca Medda, scusate, Carlo Spano e Giovanni Cocco. Carla Azzori, campione regionale 2021 Master Woman 3 a cronometro. Luigi Cappai, campione regionale 2021 Master 7 di strada, medio fondo in montagna. E Ovidio Pilia, campione regionale 2021 Master 2 a cronometro. Ecco la consegna dei diplomi. Grazie. E andiamo avanti. Grazie, andiamo avanti. Vai. Abbiamo Sandro Ariu, gruppo sportivo dei Vigili del Fuoco di Oristano. Piero Spada, campione regionale 2022 Master 7 di ciclocross. Premia ancora Giovanni Cocco, Luca Medda e Carlo Spanu. State qua perché è l'ultima premiazione e poi cambiamo. Sì, avanti e indietro qua sul palco. Ritiro. Non ci sono, hai visti che bravi? E allora, non ci sono, grazie. Gruppo sportivo Zema Olbia Tempio, sono presenti? Facciamo prima questo passaggio, prima Nicolo di chiamare. Marras. Non ci sono? Ci sono. Però diciamo cosa hanno vinto. Nicolo Marras, campione regionale 2021 allievi di downhill. Antonello Muresu, vincitore 2022 Master 3 del Grand Prix Sardegna Zema Bicicli. Antonio De Sena, campione regionale 2022 esordienti di downhill. E Emiliano Musselli, campione regionale 2022 Master 3 di downhill. Dalla Gallura all'isola di Sant'Antioco con i due leoni. C'è Silvia Puzzolu? Silvia Puzzolu della Società dei Due Leoni non c'è, lei ha vinto il titolo di campione regionale 2021 Donne Master Over 40 di Marathon e il titolo di campione regionale 2022 Master Woman 2 anche in questo caso di Marathon. Insomma, 2 stagioni positive, 2 si è confermata. Andiamo avanti alla Carel Sport SSD. Abbiamo qualche rappresentante della Carel Sport? Pare di no. Maurizio Olla e Luca Dessì. Cosa hanno vinto? Olla, campione regionale 2020 Master 2 di Marathon, e Luca Dessì, campione regionale 2021 Master 2 di Marathon. E allora andiamo alla prossima.
Liberty Sport, Marcella Manunta. Abbiamo Marcella. Abbiamo qualcuno? Titoli: campione regionale 2021 Master Woman 2 della montagna, anche Master Woman 3 a cronometro e stessa categoria anche su strada. Marcella Manunta della Liberty Sport ASD. E andiamo alla Manais Dream, Luca Muscas. Lucia Muscas. Lucia, scusa. Abbiamo qualcuno? Manais Dream? Pare di no. Bene, campionessa regionale 2021 Master Woman 1 a cronometro. Dall'isola di Sant'Antioco alla terra catalana con la Mistral Downhill Alghero ASD. C'è qualcuno ad Alghero? No. Titoli conquistati da Gabriele Lamanna e Kasten Marovski. Campione regionale il primo 2022 Master 4 di Downhill e 2022 Master 4 del Grand Prix Enduro Gravity Bike, mentre Marovski vincitore 2022 Master 4 del Grand Prix Downhill Sardegna Zema Biciclette. In scaletta avevamo i campionati di società, lo facciamo adesso così ristacchiamo e poi passiamo alle ultime 30 società esatte che sono da premiare. Campionati di società. Premia Fabio Aru, Stefano De Sì, presidente federale, e Cordiano Dagnoni, che ancora ci omaggia della sua presenza, per la stagione 2020, campione regionale giovanissimi e la Cycling Team Progetto Sport. Mentre per la campione regionale su strada Master 2020, Donori Bike Team, qui ci eravamo detti tutti insieme sul palco per la stagione 2020, e campione regionale di mediofondo Master 2020, la società ciclistica Monteponi di Iglesias. Questi i campionati di società per la stagione 2020. Li abbiamo? Ce li abbiamo? Sì, venite. Così sì, acceleriamo. Salite sul palco. Facciamo premiare Fabio Facciamo Aru, premiare Fabio Stefano Aru, De Sì e Stefano il De Sì presidente Cordiano Dagnoni. Cordiano Dagnoni. Sottofondo musicale che arriva. Arriva anche un po' di musica. Grazie. Andiamo alla stagione 2021, campione regionale giovanissimi è la società ciclistica Fausto Coppi di Sassari. L'abbiamo? La Fausto Coppi? Eccoli qui. Campioni regionali giovanissimi, ricordo campionati di società. Un applauso. L'applauso. Eccoli. Con la musica che accompagna anche in questo caso. Premia anche in questo caso Fabio Aru. Ma mi sa che li facciamo stare sul palco. State pure qui senza ricevere, perché c'è da premiare anche il 2022. Siga fra le dita, io con la siga camminando. Scusami ma ci credo tanto che posso fare questo salto. Certo. La strada in salita. Ne approfitto per informare tutte le società che la Fausto Coppi 72, per abbreviazione FC72, ha realizzato la prima pump track della Velo Solution in Sardegna. Quindi volevo ringraziare il CONI, lo Sport e Salute, per il sostegno e l'aiuto che ci hanno dato, il presidente regionale Stefano De Sì e tutte le società che spero presto vengano a girare nella nostra pump track. Anche Fabio Aru che... Grazie mille alla società Fausto Coppi, complimenti. Bene, grazie Fabio, stai qua con noi perché premiamo anche i campionati di società 2022. Velo Club San Rock, ben 3 titoli, campione regionale giovanissimi, campione regionale del meeting di società giovanissime, campione interprovinciale sud giovanissime, e poi ancora l'Alghero Bike, campionato interprovinciale nord giovanissimi. Continua a premiare Fabio Aru, e questa è una bella immagine
di Fabio con il ciclismo del futuro. Bambini, vi chiediamo, avremmo voluto farvi passare lateralmente. Siamo fuori di testa, ma diversi da loro. Bisogna dargli forse al... Insomma, bella la sala prima e adesso ancora più bello il palco. Consegniamo alle società, consegniamo ai rappresentanti delle società, Alghero Bike, Velo Club. No, questo è Velo Club, però attenzione, questo è Velo Club. Abbiamo il rappresentante del Velo Club, dovremmo avere anche quelli della Alghero Bike, grazie Fabio. E l'ultima, se non sbaglio, giusto, Velo Club e Alghero Bike. Bene, ci siamo, una bella foto e una bella immagine di questo palco. Fabio, magari anche esatto, anche al centro, dai, perché no? Siamo fuori di testa, ma diversi da loro. Siamo fuori di testa, ma diversi da loro. Grazie davvero e complimenti. Grazie mille, complimenti. Andiamo a riguadagnare, chiedo ai ragazzi di non passare magari fronte alla telecamera, ma prendere le zone laterali. Zone laterali, ragazzi, non davanti, passate lateralmente. Ok. Allora, Fabio, rimani perché ci sono i risultati di rilievo a livello nazionale. Finora abbiamo premiato la massima espressione del ciclismo sardo, ma i ciclisti sardi quando vanno a quando partecipano a delle gare oltre Tirreno si fanno rispettare. E come? Iniziamo dai risultati di rilievo 2020, anche in questo caso chiediamo a tutti gli atleti di salire sul palco e poi procediamo alle premiazioni. Premia risultati di rilievo 2020, oltre a Fabio anche il vicepresidente vicario Carmine Acquasanta, anche Elisa Marras, Elisa Marras, presidente commissione regionale giudici di gara, e Bruno Perra, presidente del CONI Sardegna. Gli atleti sono Andrea Lovicu, medaglia di bronzo campionato italiano ciclocross categoria Master 1, ma anche bronzo al campionato italiano cronometro individuale Master 1. Antonio Marongiu, campione italiano cronometro individuale categoria Elite Sport, man mano che vi chiamo salite sul palco. Matteo Magia, campione italiano cronometro individuale categoria Master 1. Salvatore Oggianu, campione italiano cronometro individuale categoria Master 3. Christophe Nicolas Masserei, campione italiano cronometro individuale categoria Master 6. Carla Azzori, campione italiano cronometro individuale categoria Master Woman 1. Simonetta Cerquetti, campione italiano Master Woman 1. Filippo Capone, medaglia d'argento al campionato italiano cronometro individuale Elite Sport. Ero Spira, sargento al campionato italiano cronometro individuale Master 1. Simone Spiga, campione italiano cronometro individuale Master 3. Emiliano Murtas, campione italiano cronometro individuale Master 4. Alessandro Panbieri, campione italiano cronometro individuale Master 5. Luigi Cappai, campione italiano cronometro individuale Master 6. Patrizia Spadaccini, campione italiana cronometro Master Woman 1. Marco Pintore, medaglia di bronzo campionato italiano cronometro individuale Elite Sport. Massimo Rossi, campione italiano cronometro individuale Master 4. Paolo Sanna, categoria Master 5, sempre campione italiano cronometro. E Michele Evaristo, medaglia di bronzo campionato italiano cronometro individuale. Qua non solo il diploma, anche la medaglia bronzo, argento o oro che sia. Questo sono gli atleti. Bisogna chiedere di fare un passo avanti così li premiamo. Sì, qua vi dobbiamo chiedere per premiare di fare un passo avanti così vi possiamo premiare tutto. Insomma, Andrea Lovicu che mi sembra non abbiamo. Antonio Marongiu, c'è Antonio? Neppure. Andiamo avanti. Matteo Magia, eccolo qua, fai un passo avanti e prenditi applausi e premi. Premi a Fabio Aru, medaglia e... Grazie Matteo. Salvatore Oggianu, intanto andiamo un po' veloci. Eccolo qua, Salvatore Oggianu, possiamo accelerare, premia sempre Fabio Aru, poi magari facciamo 3 premi da una parte. Ancora Christophe Nicolas Masserei, campione italiano cronometro Master 6, lo abbiamo, sì.
Ora Marzia, se sei d'accordo, facciamo premiare il vicepresidente vicario. Carla Azzori, eccola qua, Carla Azzori, premia Carmine Acquasanta, vicepresidente vicario del Fedeciclismo nazionale. Simonetta Cerquetti, grazie Simonetta Cerquetti, passo avanti anche per lei. Mia, Fabio. Insomma, questo è il meglio che la Sardegna ha espresso oltre Tirreno nell'anno 2020, l'anno nefasto della pandemia. E ancora Filippo Capone, non lo abbiamo, non lo vedo. Adesso magari chiediamo di premiare anche al presidente del CONI Sardegna Bruno Perra. Eros Piras, passo avanti anche per lui. Argento al campionato italiano a cronometro individuale, Master 1. Simone Spiga, vediamo se c'è, eccolo qui, ben accompagnato. Premiato da Elisa Marras. E ancora Emiliano Murtas, non c'è, Alessandro Pambieri, che non aveva ancora raggiunto il podio ma che adesso si prende tutti gli applausi. Vai pure un passo avanti così ci vediamo a favore di camera. Medaglia d'argento campionato italiano a cronometro individuale Master 5. Abbiamo anche Luigi Cappai. Campione italiano cronometro individuale Master 6. Patrizia Spadaccini. Patrizia Spadaccini che non c'è. Marco Pintore, mi sa che non c'è neanche lui. Massimo Rossi, Paolo Sanna. E l'ultima, Michele Evaristo, la vedo, la riconosco lì per prendersi così medaglia di bronzo campionato italiano a cronometro individuale categoria Master Woman. Questi i risultati di rilievo della stagione 2020. Bene, ultima foto, tutti insieme. Rimarrà insomma agli annali, risultati di rilievo nazionale 2020. Grazie, potete scendere, qualcuno ahimè dovrà risalire perché ha fatto bene anche nel 2021. Vuoi andare tu Marzia sul 2021? Arrivo Cosa subito, è successo eccoci. con i titoli? Allora, andiamo al 2021, chiamiamo e premiamo Ilaria Meloni, campionessa italiana paralimpica. Sì, leggiamo dopo tutte. Ilaria Meloni, Patrizia Spadaccini, Erika Pinna, Matteo Magia, Marco Pintore, Simone Spiga, Lucia Muscas, Michela Evaristo, Giuseppe Satta, Eros Piras, Ovidio Pilia, Francesco Muller, Emiliano Murtas, Luigi Cappai, Antonio Basoni, Eleonora Pilleri, Cristina Murru, Carla Azzori, Antonio Marongiu, Alessio Cancedda, Marcello Carboni, Giancarlo Meloni, Marcella Manunta e Simonetta Cerquetti. Ovviamente ci scusiamo perché ovviamente c'è un po' di mole di materiale, ma insomma il comitato ha voluto non lasciar sfuggire via le stagioni, quelle nefaste, quelle della pandemia, e quindi siamo stati costretti a utilizzare questo metodo che a mio parere sta anche funzionando. Per annate tutti sopra. Però dobbiamo accelerare, non è facile. Premia ancora Fabio Aru, ma anche ancora il presidente del CONI Sardegna Bruno Perra e Carmine Acquasanta. Così dovrebbe essere? È corretto, sì. Bene, allora un passo avanti. Ilaria Meloni, campionessa italiana paralimpica su pista, ma anche argento al campionato italiano paralimpico a cronometro e bronzo al campionato italiano paralimpico su strada. Patrizia Spadaccini,
per lunghi tratti compagna di viaggio di Ilaria Meloni, non c'è, però diciamo che cosa ha vinto. Campionessa italiana paralimpica su pista, argento al campionato italiano paralimpico cronometro, bronzo al campionato italiano paralimpico su strada e campionessa italiana cronometro individuale Master Woman 1. Questa è Patrizia Spadaccini. Presidente, la facciamo premiare e salutare prima di andare via. Erika Pinna l'abbiamo chiamata. No, andiamo avanti intanto. Ok. Erika Pinna, campionessa italiana di cross country, categoria Elite Women Sport. Facciamo una foto con il presidente Dagnoni e poi proseguiamo magari. Erika non c'è? Dai, allora, foto col presidente. E poi procediamo col sistema del passo avanti per ricevere i premi. Ricordo risultati di rilievo 2021. Bella foto e bel sorriso. Siamo in diretta su Directa Sport, sulla pagina del Comitato Regionale, su UTG, su 131. Andate, condividete, regalateci un like così raggiungiamo tutti gli appassionati di sport e ciclismo nell'isola e non solo. Grazie Presidente per essere stato. Noi volete fare un saluto? Viva il ciclismo? Un po' di più. Scusatemi, ma ho l'aereo per tornare, è stato bellissimo star con voi, l'atmosfera che si respira è fantastica. Viva il ciclismo, viva la Sardegna! Grazie, ciao! Grazie Presidente. E allora vado intanto avanti, un passo per Matteo Magia, medaglia di bronzo, campionato del mondo Master a cronometro, categoria Master 1 e campione italiano a cronometro individuale, sempre Master 1. Premia il vicepresidente vicario Carmine Acquasanta. Salute Presidente, grazie. Vado io Marzia? Vado io? Avanti, sì, così io consegno. Marco Pintore, campione italiano cronometro individuale, categoria Elite Sport. Lo abbiamo Marco? Mi pare di no, e allora vado avanti. Simone Spiga, campione italiano cronometro individuale, categoria Master 1. Premia il presidente del CONI Bruno Perra. Eccoci, premiamo Simone Spiga. Michela Evaristo, campionessa italiana cronometro individuale, categoria Master Woman 3. Passo avanti, premia ancora il presidente del CONI Sardegna Bruno Perra, Michela Evaristo. Andiamo avanti, grazie. Giuseppe Satta, medaglia d'argento al campionato italiano a cronometro individuale, categoria Elite Sport. Non c'è. Allora Eros Spiras, argento al campionato italiano a cronometro individuale Master 1. Premia il vicepresidente vicario Intanto ad arricchire il palco è salita anche Erika Pinna, quindi la recuperiamo subito premiandola per il titolo di campionessa italiana di cross country categoria Elite Women Sport. Fai un passo avanti Erika e ti premi il premio del presidente del CONI regionale Bruno Perra, che è lì a fianco, così stiamo dentro una scaletta che ci permette di stare nei tempi che ci eravamo dati. Intanto ero arrivato a Erospiras, un passo avanti per Ovidio Pilia. Abbiamo video? No. Francesco Muller? Neppure. Emiliano Murtas, medaglia d'argento, campionato italiano a cronometro individuale, categoria Master 4, non sembrava di averlo visto e invece non c'è. Luigi Cappai, argento, campionato italiano a cronometro individuale Master 7. Premia Fabio Aru.
E poi ancora Antonio Basoni, argento, campionato italiano cronometro individuale, Master 8. Eleonora Pilleri, argento, campionato italiano cronometro individuale, Master Woman 1. Cristina Murru, stesso campionato ma Master Woman 2. E Carla Azzori, medaglia d'argento, campionato italiano cronometro individuale, Azzori Master 3. Carla c'è. La facciamo premiare. Antonio Marongiu, subito dopo, medaglia di bronzo, campionato italiano cronometro individuale, Master 1. Alessio Cancedda, bronzo, al campionato italiano cronometro individuale, Master 2. Marcello Carboni, bronzo, Master 5, campionato italiano cronometro individuale. Giancarlo Meloni, bronzo, Master 7. Non c'è, sì, lo abbiamo, complimenti. Giancarlo. Premia Fabio Aru? Sì, medaglia di bronzo e diploma. Questo bel titolo, figlio di tanti sacrifici per insomma rimanere su questi livelli a livello nazionale. Questi i risultati di rilievo dei sardi nel 2021. Non sono finiti perché ce ne sono ancora due e sono Marcella Manunta, bronzo al campionato italiano cronometro individuale Master Woman 2 e Simonetta Cerquetti, bronzo al campionato italiano Master Woman 3. Scusate, eravate sull'altra pagina e ci stava. Premia il presidente del CONI. Grazie. Grazie. Risultati di rilievo 2021 atleti sardi. Un applauso. Grazie e complimenti. Complimenti. Si è appena concluso il 2022. Siamo nei primi anni del 2023, ma nel 2022 ci sono altri atleti. Tanti di questi li abbiamo già visti, ma vedo qualche profilo in più. Chiamiamo sul palco Andrea Lovicu, Matteo Magia, Christophe Nicolas Masserea, Alice Cappone, Pasquale Piras, Emiliano Murtas, Andrea Costanzo, Gabriele Orru, Ilaria Meloni, Patrizia Spadaccini, Enrico Balliana, Mario Giuseppe Fundoni, Antonio Marongio, Alessio Cancedda, Ovidio Pilia, Massimo Pintori, Giorgio Balzano, Ariana Perdigi, Samuel Cappon, Michele Varisto, Simonetta Cerquetti e Marcella Manunta. Dai, vi abbiamo chiamati nuovamente sul palco per prendersi i riconoscimenti dell'ultima stagione. Eccoci di nuovo. Grazie Fabio per essere rimasto. Allora, un passo avanti, Andrea Lovicu non c'è, ma è medaglia d'argento, campionato italiano di ciclocross Master 1. Matteo Magia invece c'è, campione italiano strada Master 1, ma anche argento al campionato italiano a cronometro individuale Master 1, il premio da parte di Fabio Aru. Christophe Nicolas Masseria, campione italiano cronometro individuale, categoria Master 4, sì, lo abbiamo, ancora dalle mani di Fabio. Invece non c'è Alice Capone, campionessa italiana cronometro individuale Master Woman 1. Vediamo se invece c'è Pasquale Piras. Pasquale Piras Sì. c'è. Ecco. Campione italiana cronometro individuale Master 8. Intanto aggiungo anche Emiliano Murtas, Bell'applauso. perché so che non c'è, campione italiana cronometro individuale Master 4. Vedo invece Andrea Costanzo, che è campione italiano cronometro individuale Master 2. A seguire Gabriele Orru, campione italiano cronometro individuale Elite Sport, scusate. E Ilaria Meloni, campionessa italiana di ciclocross paralimpico. Grande Ilaria.
non c'è, ma come detto è compagna di pedalate sul tandem Patrizia Spadaccini, campionessa italiana di ciclocross paralimpico, che salutiamo qualora ci stesse seguendo. Enrico Balliana, medaglia d'argento, campionato italiano XCE, categoria esordienti. Grande Enrico. Sì, adesso arriva, arriva. Eccolo. A seguire Mario Giuseppe Fundoni, argento al campionato italiano cronometro individuale Master 5. E poi ancora Alessio Cancedda, argento al campionato italiano cronometro individuale Master. Ovidio Pilia, medaglia di bronzo al campionato italiano cronometro individuale Master 4, Giorgio Balzano, argento al campionato italiano cronometro individuale Master 5, Ariana Perdigi, argento al campionato italiano cronometro individuale Master Woman 1, Samuela Cappon, bronzo al campionato italiano cronometro individuale Master Woman 1, Michela Evaristo, bronzo al campionato italiano cronometro individuale Master Woman 2. Michela, premiato. Michela Evaristo, complimenti. Così come è presente Simonetta Cerquetti, argento al campionato italiano cronometro individuale Master Woman 1. L'avevamo prima, mi sembra, sì? Eccola, Simonetta. Per chiudere, ma non con minore importanza, il premio che consegniamo a Marcella Manunta, bronzo al campionato italiano cronometro individuale Master Woman 1. Non c'è, foto, risultati di rilievo atleti sardi a livello nazionale stagione 2022. Complimenti. Bene, un po' di anni li abbiamo fatti, Mauro. Mi dicono che ho dimenticato qualcuno? È arrivato dopo. Ah, ok, ricordaci. Ovidio Pilia. Ovidio Pilia. Medaglia di bronzo, campionato italiano cronometro individuale. Grazie Ovidio per essere con noi. Eccolo, l'abbiamo trovato. Complimenti. Risultati di rilievo 2022, un applauso a tutti. Bene, possiamo andare avanti, che dici? Ricordi dove eravamo? Questa è una bella domanda. Aiutateci. Grazie mille, grazie Fabio. Ti facciamo accomodare per riposarti un po' adesso perché... Adesso recuperiamo anche la scaletta per capire dove fossimo rimasti, perché ovviamente con tanti premi così ci perdiamo un po' anche noi, con tanti atleti che appunto abbiamo premiato adesso. Ho ritrovato Perfetto. il segno. Montreal Bike ASD, torniamo ai titoli conquistati in Sardegna. Stefano Pani, lo abbiamo? Stefano Pani, campione regionale 2021 Master 5 di ciclocross, ma anche 2022 Master 6 di ciclocross e Master 6 di cross country. Stefano però mi sembra che non sia presente. Allora andiamo alla MTB Piscina Irgas 3C ASD. Cristian Usula, è corretto? Usula, avevo due possibilità anche qui, è andata male. Cristian Usula, Edoardo Mocci, Emanuele Sedda, Emanuele Muscas, Federica Onida, Mirko Pani, Samuela Carta. Premia Luciano Spano e Maurizio Lacapria. Maurizio Lacapria, responsabile del downhill in Sardegna. Luciano Spano, responsabile struttura tecnica regionale. Diciamo anche i titoli. Cristian Usula, campione regionale 2021, allievi primo anno di ciclocross, ma anche campione regionale 2020, esordienti di secondo anno.
Edoardo Mocci, campione regionale 2022 su strada, esordienti. Emanuele Sedda, campione regionale 2021 di ciclocross. Emanuele Muscas, campione regionale 2022, esordienti primo anno di ciclocross. Federica Onida, campione regionale donne esordienti su strada. Mirko Pani, allievi di secondo anno di ciclocross nel 2020, ma anche campione regionale allievi di secondo anno di cross country, e 2021 juniores di ciclocross, così come nel 2022 di cross country. Samuele Carta, campione regionale 2021 Open maschile di ciclocross e campione regionale 2022 Open sempre di ciclocross. MTB Piscina Irgas. Premi consegnati. Allora consegniamo, sì, consegniamo un premio. Sono quelli, sì. Eccoli qua, foto. Li distribuiamo anche a loro. Sono tanti, li prende tutte la... Certo. Sì. Grazie, complimenti. Insomma, le energie non si esauriscono. Andiamo avanti questa lunga mattinata. MTB San Sperate SD, Carlo Porcu, campione regionale 2021 Master 1 di Downhill. Lo abbiamo? C'è? Direi di no. Nurri Orroli Mountain Bike ASD, Gianluca Usai ed Efisio Corgiolu. Ci sono. Premiano ancora. No, chiediamo di risalire sul palco allora a Luciano Spano e... Io qua ho premi a Luigi Cabras e Gabriele Destro. Okay. Ci sono Luigi Cabras e Gabriele Destro. Luigi Cabras responsabile del settore materiale, mentre Gabriele Destro è responsabile del settore enduro. I premi per Gianluca Usai, campione regionale 2022 Elite Sport di strada e Gran Fondo, mentre Corgiolu è campione regionale Master 1, o meglio vincitore del Grand Prix Enduro Gravity Bike. Grazie e complimenti. E ora la volta della Olbia Racing Team. Damiano Carta, Davide Longu, Francesco Ortu, Gianluca Cara, Gioele Multineddu e Giovanni Serra, ma anche Mirko Cuccu, Sebastiano Fresu. Premia ancora Luigi Cabras e Gabriele Destro. Luigi Cabras, sì. Damiano Carta, vincitore 2022 Master 1 del Grand Prix Downhill Sardegna Zema Biciclette, ma anche da Under 23 del Grand Prix Enduro Gravity Bike. Francesco Ortu, campione regionale 2020 allievi di Downhill e 2022 vincitore juniores del Grand Prix Downhill Sardegna Zema Biciclette. Gianluca Cara, vado a assegnare 5 titoli: campione regionale 2020 Elite Downhill, 2021 Open di Downhill e 2022 Open di Downhill. Nel 2022 vincitore del Grand Prix Downhill Sardegna Zema Biciclette e del Grand Prix Enduro Gravity Bike. Gioele Multineddu, vincitore 2022, li devo dire perché rimane agli annali, esordienti Grand Prix Downhill Sardegna Zema Biciclette. Giovanni Serra, campione regionale 2020 Master 3, 4, 5, 6, 7, 8 di Downhill. Mirko Cuccu, campione regionale 2020 Master 1 di Downhill, ma Master 2 anche nel 2022, vincitore nel 2022 del Grand Prix Downhill Sardegna Zema Biciclette. Infine Sebastiano Fresu, campione regionale 2021 Master 5 di Downhill e vincitore 2022 Master 5 6 del Grand Prix Downhill Sardegna Zema Biciclette. Lascio a te perché devo rifiatare. Ossidiana Bike. Ossidiana Bike con Giorgia Secchi. C'è qualcuno di Ossidiana? Ossidiana Bike? No, andiamo avanti allora. Però diciamo, Certo. Giorgia Secchi, campione regionale 2020 donne allieve di ciclocross. Ti lascio andare ancora un po'. Passiamo alla prossima. Allora, Piccalina Club Guspini. Non ci sono? Piccalina Club Guspini. Di Guspini non vediamo nessuno. Allora andiamo avanti con Pulsar. Giulio Caboni, Erika Gessa, Federico Mongittu. Ci sono? Della Pulsar? Ci sono, eccole. Realtà di San Rock. Chi
premia di nuovo Luigi Cabras e Gabriele Luigi Destro. Cabras. Eccole. Allora, Giulio Caboni, campione regionale 2022 Master 8 di ciclocross. Erika Gessa, campione regionale 2022 donne amatori under 40 di marathon. Federico Mongittu, vincitore 2022 Master 3 del Grand Prix Enduro Gravity Bike. Complimenti. Società Ciclistica Cagliari. Nicolas Garau, Renato Pani, Salvatore D'Urso, Simone Seguro. Eccoli. Ci sono poi, ricordo, i premi finali per le società con l'importante anzianità al servizio del ciclismo sardo, ma ci arriviamo tra poco. Nicolas Garau premia intanto Giuseppe Attene e Christian Melis. Giuseppe Attene, tecnico regionale strada e responsabile centro studi regionale. Cristian Melis, tecnico regionale fuoristrada. Nicolas Garau, campione regionale 2020 Open di Marathon, ma anche campione regionale 2021 Open maschile di cross country e di Marathon. Nel 2022 Renato Pani invece ha conquistato i titoli Master 7 di Marathon e cross country, mentre Salvatore D'Urso si è portato a casa 4 titoli, 2021 Master 8 di fondo di cross country e di Marathon, mentre nel 2022 campione Master 8 di cross country. Simone Seguro, campione regionale 2020 Master 5 di strada e Master 5 di fondo nel 2021. Se non ci sono Giuseppe Attene e Cristian Melis, facciamo premiare Mauro Fanari e Alessandro Dadea. Sì, ovviamente prego. Uno sforzo, rimaniamo sino alla fine, onoriamo questa bella festa del ciclismo sardo. Siamo addirittura perfettamente nei tempi, ci eravamo dati 3 ore e stiamo dentro le 3 ore, nonostante mi sento di dire anche buoni interventi istituzionali e anche insomma da parte del nostro Fabio Ario abbiamo un po' scavato su quello che è il momento del campione. Intanto dovremmo esserci tutti per quanto concerne l'SC Cagliari. Ci siamo? Sì. Grazie anche alla Società Ciclistica Cagliari. Società Ciclistica Fausto Coppi, Camilla Paulesu, Cristian Solinas, Edoardo Torre e Mattia Folegani. Ci siamo? Sì. E allora Chiediamo di nuovo a Cristian Melis di risalire per premiare. Allora, Camilla Paulesu, campione regionale 2022 donne esordienti, primo anno di cross country. Cristian Solinas, vincitore nel 2022 nella categoria esordienti del Grand Prix Enduro Gravity Bike. Edoardo Torre, vincitore 2022 allievi del Grand Prix Enduro Gravity Bike. E Mattia Folegani, campione regionale 2022 esordienti di primo anno di cross country. Società Ciclistica Fausto Coppi 72. Grazie. Società Ciclistica Gallura, Paolo Basoni, campione regionale 2022 Master 8 di medio fondo. Non c'è? E allora andiamo alla Società Ciclistica Lugudoro con Pietro Solinas, campione regionale 2020 Master 3 di medio fondo. Non c'è neanche Pietro lui. Solinas. Società Ciclistica Loleandro Budoni, Antonio Basoni, Christophe Masserei, Giuseppe Satta e Laura Multineddu. Ok. Paolo Basoni, SC Gallura, l'abbiamo già dato il Loleandro? No. Allora, Antonio Basoni, campione regionale 2021 Master 8 della montagna, Christophe Masserei, 1, 2, 3, 4, pensate, 5, 6, 7, 8 titoli. 2021,
Campione regionale Master 6 di cronometro, di medio fondo e di fondo. Nel 2022 invece campione Master 6 di gran fondo, ma anche di montagna, cronometro, strada e medio fondo. Giuseppe Satta, campione regionale 2021 Elite Sport di strada, ma anche di montagna e di fondo. E Laura Multineddu, donne e medio fondo. Questi i titoli dello Leandro Budoni. Bene, adesso siamo arrivati alla società Monteponi. Società ciclistica Monteponi, anche qua un bel fiume di premi. Alessio Cancedda, Giorgia Melis, Giorgio Balzano, Marco Pintore, Matteo Magia e Simonetta Cerquetti. Allora, vado con ordine. 2020 Matteo Magia, campione regionale Master 1 di strada e medio fondo. Nel 2021 campione regionale Master 1 di strada, montagna e fondo. Nel 2022 campione regionale di cronometro, gran fondo e medio fondo. Alessio Cancedda, campione regionale 2021 Master 2 di strada e fondo. Nel 2022 Master 2 di cronometro, medio fondo e montagna. Giorgia Melis, vincitrice della categoria donne esordienti del Grand Prix Salvatore Enna. Balzano, campione regionale 2022 Master 5 di montagna, cronometro, strada, gran fondo e medio fondo. Marco Pintore, campione regionale 2021 Elite Sport di medio fondo. Simonetta Cerquetti, campione regionale 2021 Master Uomo di strada. E poi arriva a breve il Giro delle Miniere, e questa è un'altra bella attesa un po' di tutti gli appassionati, questa manifestazione che fa la storia del ciclismo su strada in Sardegna, grazie anche a Gigi Magia, instancabile organizzatore. Questi i grandi risultati della SC Monteponi. Grazie, grazie mille. Allora, società ciclistica Pattada, Bruno Mario Farina, Sara Tola. Intanto so che non è presente, premiamo anche la società ciclistica Ozierese con Luca Bianco e Paolo Cherchi, ricordiamo vincitori esordienti di primo anno del Grand Prix Salvatore Enna e degli allievi sempre dello stesso Grand Prix. Torniamo alla società ciclistica Pattada. No, mi pare non ci Non c'è? Bruno Mario Farina, campione regionale 2020 Master 7 di Marathon, ma anche campione regionale 2021 Master 7 di Cross Country. Sara Tola, campione regionale 2020 donne esordienti di strada e 2021 donne allieve a cronometro. SC Terranova, Olbia. Eccoli. Eh sì, loro ci sono. Gabriele Prato, campione regionale 2020 juniore su strada. Marco Addis, vincitore nel 2022 nella categoria esordienti di secondo anno del Grand Prix Salvatore Enna. Mauro De Vita, campione regionale 2021 juniores su strada, ma anche campione regionale 2021 juniores a cronometro. Michael Giua, campione regionale 2020 Elite Sport di ciclocross, cross country e marathon, e nel 2021 di ciclocross. Questi i risultati della SC Terranova. Siamo arrivati alla 50. La società è, grazie ragazzi, Savida Noa 2008. Alessandro Saddi, Giorgio Azzeni e Massimiliano Cadelano. Premia Massimo Montigi e Ottavio Cervo. Massimo Montigi, vicepresidente vicario del comitato regionale, Ottavio Augusto Cervo, vicepresidente del comitato regionale. Savidano, Alessandro Saddi, campione regionale 2020 Master 4 di cross country, ma anche campione regionale 2021 Master 4 di ciclocross. Giorgio Azzeni, campione regionale 2021 Master 5 di cross country, mentre nel 2022 campione regionale Master 6 di marathon Massimiliano Cadelano, campione regionale 2020 Master 5 di medio fondo. Questi Savidano 2008 ASD. Complimenti. Allora, siamo arrivati a Says to Bike, ma io direi di far restare sul palco Massimo Montigi e Ottavio, così premiano anche le prossime società. Says to Bike, Ariana Perdigi, campionessa regionale 2022 Master Woman 1 su strada. C'è?
No, non c'è, se no premiamo Sinnai MTB Andrea Fanni, campione regionale 2022 Under 23 di Marathon. Eccolo. Scusami ma ci credo tanto che posso fare questo salto, anche se la strada è in salita. Quest'ora mi sto allenando e buonasera signore e signori, fuori gli attori. Vi conviene toccarvi i coglioni, vi conviene stare zitti e buoni. Qui la gente è strana tipo spacciatori, troppe notti stavo chiuso fuori, mo li prendo a calci sti portoni. La foto di rito fatta? Grazie, complimenti. Andiamo avanti, Mauro. Team Ciclismo Sassari. Paolo Balzano, campione regionale 2022 Master 1 di cross country. Allora, no, facciamo premiare Giovanni Cocco e Luca Medda, però li abbiamo, ormai li abbiamo sul palco e li teniamo e come Ottavio Cervo. State qui. Vi strutiamo fino alla fine, certo. Bene, team ciclismo Sassari, quindi non c'è nessuno? No. E allora andiamo al team Full Gas by Serse Coppi, Mario Giuseppe Fundoni, campione regionale 2022 Master 7 a cronometro, strada, gran fondo e montagna. Poi insomma Mario ci dirà qual è il segreto di questa stagione incredibile, perché Mario, che ne mai smetterò di ringraziare per le precise comunicazioni su quanto accade nel mondo del ciclismo regionale, per poter poi confezionare i comunicati stampa. Grazie Mario e complimenti. 4 titoli, 43 anni di bicicletta, l'applauso sorge più che spontaneo. Team Spaccaruote West Sardinia, Andrea Graziu e Luca Lacapria. Il primo campione regionale 2020 juniores di downhill, il secondo vincitore nel 2022 del Grand Prix Downhill Sardinia Zema Biciclette Elite Master Sport. Lo abbiamo? Mi sembra di no. C'è il padre. C'è il padre, dov'è? E va bene anche... eccoci qua, a posto. Team Spaccaruote, certo. Ma sono fuori di testa, ma diverso da loro, e tu sei fuori di Tecnobike, ASD, Alberto Tocco, Alex Cucco, Erospiras, Giorgia Secchi, Jim Fis, Martina Canargiu e Omar Vargiu. Premia, Carmine Acquasanta. le chiediamo un ulteriore step qui Sì, che sul facciamo palco. sgranchire un po' le gambe, no? Alberto Tocco, campione regionale 2020 Master 1 di Marathon, Alex Cook vincitore nel 2022 del Grand Prix Downhill Sardinia Zema Biciclette Allievi, ma anche campione regionale 2022 allievi di secondo anno di ciclocross. Erospiras, campione regionale 2021 Master 1 a cronometro e medio fondo, ma anche campione regionale nel 2022 Master 1 di ciclocross. Giorgia Secchi, campione regionale 2021 Open femminile di cross country. Jim Fitz, campione regionale 2021 Master 3 a cronometro. Martina Canarciu, campione regionale 2021 donne esordienti di ciclocross e strada, ma anche nel 2021 di cross country. Nel 2022 donne esordienti di ciclocross, donne esordienti di secondo anno di cross country. A chiudere Omar Vargiu, campione regionale 2020 Master 2 di medio fondo. Questa Tecnobike ASD. Passiamo a Triathlon Team Sassari, Filippo Capone e Alice Capone. Da Sassari è un bel viaggio. Triathlon Team Sassari non c'è nessuno, ma li salutiamo e li premiamo a voce. Filippo Capone, campione regionale 2021 Elite Sport a cronometro, campione regionale 2022 Elite Sport della montagna, e Alice, la sorella, campione regionale 2022 donne amatori di gran fondo. Andiamo all'Unione Ciclistica Guspini. Andrea Busu, Aurora Marroccu, Gianluca Sanna, Nicola Olla, Nicola Saba, Pierandrea Carta. Andrea Busu, campione regionale 2020 juniores cross country. Aurora Morrocu, campione regionale 2021 donne esordienti di secondo anno su strada. Gianluca Sanna, campione regionale 2020 esordienti su strada di primo anno nel 2020, di secondo anno nel 2021. Nicola Olla, campione regionale 2022 allievi a cronometro. Nicola Saba, campione regionale 2021 Master 1 di cross country e marathon. Pier Andrea Carta, campione regionale nel 2021 allievi di primo anno di cross country, nel 2022 allievi su strada e cross country. Questa è l'Unione Ciclistica Guspini. Non c'è, questa è un'altra bella realtà, C'è, stanno arrivando. Scusate. C'è. Perché Mauro adesso sta pensando al pranzo. Premia Andrea Floris, non so se c'è ancora, forse no. Guarda Fabio, ti abbiamo in scaletta, puoi premiare?
Grazie, grazie. Guspini. Sì, sì. Foto e applauso. Grazie, complimenti. Velo Club San Rock, altra grande storica realtà del sud dell'isola. Daniele Mereu, Federico Spanu, Gabriele Pili, Maria Girone, Sara Murgia, Stefano Dessì e basta. Questi sono, vediamo chi c'è. Premi ancora Fabio Aru, Daniele Mereu, campione regionale 2021 allievi di secondo anno e ciclocross. Federico Spanu, campione regionale 2021 juniores di cross country nel 2020. Gabriele Pili 3 titoli, ciclocross strada e cross country allievi di primo anno. Nel 2021 allievi di secondo anno cronometro strada e cross country. Maria Girone, campione regionale 2021 donne master over 40 di cross country. Sara Murgia, 4 titoli, 2020 donne esordienti di cross country, si è ripetuta nel 2021 come donne esordienti di secondo anno e anche nel 2022 come donne allieve di primo anno e ancora donne allieve di ciclocross. Infine Stefano Dessì, campione regionale 2021 esordienti di secondo anno di cross country e allievi di primo anno di ciclocross. Grazie. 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 E allora, abbiamo detto rigorosamente in ordine alfabetico, chiude questa lunga è l'ultimo. carrellata. Guarda, Villa è un caso, Cidro. però Villa Cidro Triathlon SD. Sì. Villa Cidro Triathlon con Ruslan Farci. Chiara Porta, Daniela Ennas. Ah, non c'è nessuno. Campione regionale 2020 juniores di ciclocross, Chiara Porta, campione regionale invece 2021 donne allieve di strada e cross country, Daniela Ennas, campione regionale 2021 Master Woman 2-3 di ciclocross e nel 2022 Master Woman 2 di ciclocross. Dice Fabio che giustamente li porta lui, no? Ah beh, certo, insomma, sei lì. La Cidro. Non è finita, ci sono società che non hanno mai mollato e che rappresentano storia del ciclismo sardo, le andiamo a premiare con i premi per anzianità. Anche in questo caso le chiamiamo tutte sul palco, iniziando a ritroso da chi ha una storia comunque molto lunga, quella di 25 anni, Società Ciclistica Pedale Nuorese, 25 anni Architano MTB Club, l'SC Monteponi, sempre 25 anni anche per il gruppo sportivo Fancello Cicli, per il gruppo sportivo Royal Bike Sassari, per la Società Ciclistica Logudoro, per il gruppo sportivo Zema Olbia Tempio, per la Mountain Bike Senior SD e per la Società Ciclistica Pattada. 25 anni di storia. Ci sono invece 50 anni di storia per la Società Ciclistica Fausto Coppi 72, ci sono 60 anni al servizio del ciclismo sardo per la Cannedu Itteri Antonio Manca e per il gruppo sportivo culturale Gavino Cherchi, e si porta a casa il palmarès più ampio per i suoi, pensate, 70 anni di storia, peraltro festeggiati nella nuova sede a Olbia che abbiamo avuto l'onore e il pregio di visitare, Società Ciclistica Terranova Olbia. Chi premia? Vado a recuperare, premia Stefano Dessì, presidente Federciclismo, Carmine Acquasanta, vicepresidente vicario e Bruno Perra. E qua insomma massime onoreficenze per queste società dalle mani dei rappresentanti istituzionali di più alta carica del Federciclismo e dello sport in Sardegna. Ora, no, chiederei anche al mio consiglio regionale di venire a dare una mano, oltre a Bruno e Carmine, in queste premiazioni. Prego, faccio come un collega dell'Atleti, alzatevi di corsa sul palco. Allora, chi premia? Qua abbiamo un po' di No, ma voglio personalmente, allora, cari dirigenti, no, personalmente a nome del comitato regionale, veramente complimenti vivissimi. Lucio, dov'è? Giusto? Io ho detto il consiglio regionale, ci sarebbe anche Lucio. No, sei di diritto non ho capito. Prego, si accomodi.
Dicevo, veramente complimenti per questa fedeltà alla federazione, ma denota veramente che siete dirigenti di altri tempi, che oggi noi vogliamo i giovani, sì, li vogliamo tanto i giovani, ma è difficile oggi intraprendere il percorso che avete intrapreso voi in questi anni. Grazie veramente, e chiedo alla sala che si sta un po' svuotando, e capisco l'ora, un applauso per queste società. Allora, ho consegnato un po', così premiano tutti. Prego, sì, può iniziare. Allora, con iniziamo dai Società 70 anni? Terranova, premiamo. Poi chi abbiamo? Mountain Bike Sennori, eccolo. Il prossimo è Fancello. Poi Tudoro non c'è. Architano, di Architano, eccolo. Poi passiamo a Monteponi. Ricordo che questa è un'anzianità che è stata portata a termine tra il 2017 e il 2022. Fausto Coppi le abbiamo già consegnata, poi Zema Olbi a Tempio, non c'è nessuno ancora culturale, Gavino Cherchi non c'è, gliele consegneremo poi. E poi Royal Bike Sassari, stessa cosa, Pedale Nuorese, la consegniamo. E citiamo anche Logudoro che non c'è, le consegneremo. Grazie. Sì. Ok, chi non c'è, quelle di cui non ci sono i rappresentanti potete darle a me. Grazie e complimenti, insomma, non è facile rimanere così sul pezzo per così tanti anni. Mancano ancora 3 passaggi. Inizierei dalla consegna delle targhe di scuola di ciclismo, targhe che devono essere messe in bella mostra all'ingresso delle strutture delle singole società. E allora chiamo sul palco la Ossidiana Bike, la Bike and Fitness di Tertenia, la scuola di ciclismo Guido Saba, la SC Terranova e la Team Crazy Wheels di Santa Giusta. Queste sono le targhe, belle targhe che possono essere affisse all'ingresso, come detto, che denotano il titolo di scuola di ciclismo federale. Ci sono? Allora, qui abbiamo Le società in rappresentanza, vediamo, le ripeto: Ossidiana Bike, Bike and Fitness Tertenia, scuola di ciclismo Guido Saba, Terranova e Team Crazy Wheels. C'è nessuno? Ne approfitto solo anche qui per aprire una parentesi. Tanto è l'interesse, l'impegno e l'attenzione che la federazione in questi anni ha dato. La formula, il progetto Scuole di Ciclismo è un progetto soprattutto che guarda a un ciclismo di domani, alle nuove discipline, a un ciclismo che sia per tutti, ma soprattutto che si svolga in ambienti sicuri. Per noi oggi la sicurezza è qualcosa di delicatissimo, di importantissimo e che merita la massima attenzione. Quindi complimenti anche per questo riconoscimento e per la qualità che riconosce poi di fatto la qualità del lavoro che le vostre società stanno portando avanti. Allora, chi c'è? Ossidiana non c'è. Bike Tertenia. Complimenti. Guido Saba. Non c'è. Prossimo è qua. È la Team Crazy Wheels.
Complimenti. Un applauso. Grazie. Penultimo passaggio. Comitato regionale che era in debito della consegna delle maglie del Grand Prix Salvatore Enna. Lo facciamo allora adesso, chiamando sul palco, se sono presenti, Luca Biancu, esordiente di primo anno dell'SC Ozerese, Marco Addis, esordiente di secondo anno della Società Cilistica Terranova, Giorgia Melis, Aurora Marrocco, Paolo Cherchi e Gabriele Pili. Così, insomma, siamo tutti allineati. Non so se sono presenti questi atleti, così consegniamo le maglie che non abbiamo avuto modo di consegnare al termine della gara, come in genere viene fatto. Forse stanno richiamando qualcuno da Lo fuori. ridico: Luca Biancu, Marco Addis, Giorgia Melis, Aurora Marroccu, Paolo Cherchi e Gabriele Pili. Ok. Ti hanno lasciato da sola? No? Allora, tu sei? Loro non sanno di che parlo, vestiti sporchi fra di fango, giallo di siga fra le dita, io con la siga camminando. Scusami ma ci credo tanto che posso fare questo. Giorgia Melis. Anche se la strada è Un applauso. questo ramo sto allenando e buonasera signore e signori. Fuori Sì, li abbiamo chiamati. Luca Biancu. Ah, è vero. Tanto abbiamo anche Giovanni Enna, dovrebbe esserci, giusto? Sì, grazie Giovanni, vieni pure così. Marco Addis. Ti facciamo. Diamo la E anche il presidente federale Stefano Dessi. Allora, Luca Biancu, Marco Addis, Giorgia Melis, Aurora Marroccu, che Aurora vedo, Marroccu Paolo Cherchi e Gabriele Pili premiano Stefano Dessi. e anche Gabriele Pili. Eccoci. Io ho scritto pagine e pagine, ho visto sale poi lacrime, questi uomini in macchine non scalare. Lascerei, scusa, non voglio rubare il lavoro a Mauro Farris, però Giovanni è da anni, magari non tutte sono venute comunque. Aurora Marroccu? Aurora? Lei? Niente, solo un ringraziamento a Giovanni e Danni che indiciamo come comitato un memorial per l'attività giovanile esordienti allievi juniores su strada con un Grand Prix intitolato a Salvatore. Quindi grazie Giovanni, magari se vuoi fa un saluto. Ringrazio te per quello che hai fatto fino ad oggi. Io sono sempre contento con la mia famiglia di ricordare Salvatore per quello che ha fatto e per quello che è stato. Ringrazio tutti. Grazie. Grazie mille a Stefano anche per aver premiato L'ultima meravigliosa fatica di questa lunga mattinata sono le premiazioni della Sardinia Cup. Chiamo Nicola Schirru e Gianluca Oghittu, responsabili di questo circuito che è stato messo in piedi 4 anni fa. Si è chiusa infatti la quarta edizione, ricordo settimana scorsa si è chiusa la stagione del ciclocross, ora confidando nelle belle giornate di sole si ritornerà a pedalare su strada in linea, però nella prima edizione vinse Nicola Sgarao al maschile, nella seconda e nella terza Andrea Lovicu. Questa edizione è stata vinta nei titoli assoluti da Michael Giua, mentre al femminile Sara Serrao le prime 2 edizioni, Raffaella Saravo la terza e la quarta, Saravo che ha conquistato anche la quinta edizione. Consegna delle maglie, iniziò a chiamare gli atleti, edizione questa caratterizzata dalla separazione tra la marathon e la Gran Fondo, maglie consegnate dagli sponsor, la Yo Sportwear di Luca Di Filippo e il kit integrazione Ethic Sport di Massimo Pinna. Junior del Sinai MTB, guarda li faccio dire a te i premiati. Allora per gli junior Matteo Moi della Sinai Mountain Bike.
Poi tra le donne Raffaella Saravo che non c'è, Master Sport Michael Giua della IO Ergen Team, nel frattempo ha cambiato team, M1 Alessandro Scano della Bike Oristano Team, M2 Gulleri dell'Aquascan, M3 Ciro Comesso Donori Bike, M4 Sandro Marra Salghero Bike, M5 Sadia Alessandro Aquascan, M6 Giorgio Azzeni Savidanoa 2008, M7 Renato Pani SC Cagliari, M8 Giulio Cavoni della Pulsar. Io solo 2 secondi vi rubo. Vorrei ringraziare Directa Sport che ci ha accompagnato in tutto il circuito della Sardinia Cup, riportando ogni lunedì fedelmente tutto quello che avveniva nelle gare. Un piccolo segnale anche per i ragazzi che, nonostante siano dei piccoli master, sono contenti di vedere le loro gesta riportate dalla grandissima competenza di Mauro Farris. Grazie ragazzi. Grazie Nicola, grazie invece, lo dico io, per le preziose informazioni puntuali e appassionate, perché insomma raccontare ciclismo, fatemelo dire, non è facile, ci vuole la collaborazione di tutti voi del movimento. Grazie, perché l'ho avuta veramente da tutti. Questa è la consegna delle maglie, lo dico ancora una volta, realizzate dalla IO Sportwear di Luca De Filippo e anche kit integrazione Ethic Sport di Massimo Pinna, Sardinia Cup di Mountain Bike. Ricordo questo mattinata trasmessa in diretta streaming sui canali Directa Sport, UTG 131, poi la ritroverete ovviamente social sul canale YouTube di Directa Sport, sarà ripreso, insomma magari ci taglieremo l'intervento di Fabio, lo proveremo a renderlo un po' più virale, no? Tagliamo il post e lanciamo, insomma. Beh, perché poi spulciarlo tra le 3 ore, non so che ore siano, quindi. Siamo nei tempi perché sono esattamente mezzogiorno e 16. Va bene. Ottime e belle maglie, grazie ragazzi. Sardinia Cup, quarta edizione, ovviamente parliamo di bici fuoristrada. Bene, allora la chiosa finale la farei prima con Stefano Dessì e poi magari un saluto da parte di Fabio Aru, non so se abbiamo presidente federale, non c'è, allora magari lo troviamo alla fine. Possiamo abbassare la musica, Fabio, un saluto finale al mondo del ciclismo sardo. Sì, che dire, certe volte mi verrebbe quasi da dirlo in inglese, però siamo in Italia quindi parliamo italiano. Piacere, che piacere essere qua finalmente dopo tanti anni, quindi grazie a voi per l'accoglienza e ci vediamo a Trusannosu, come si dice? Ci vediamo presto. Alla prossima, grazie. E noi ringraziamo te Fabio per essere stato qua, per averci raccontato un po' anche che cosa fai oggi, perché magari qualcuno appunto aveva un po' di curiosità. Ma sì, ci vorrebbero delle ore per raccontare insomma di più. Quando si sale sul palco si vorrebbero dire tante cose, certo. Però bisogna un po' sintetizzare, quindi no, veramente un piacere essere qua, perché durante questi anni non ho mai avuto l'occasione, perché ero in ritiro o alle gare quando ero più piccolo, quindi io non sono mai stato premiato, nonostante abbia vinto qualche campionato regionale alla festa della federazione, quindi lo dovevo a Stefano. Gli faccio un grossissimo in bocca al lupo per il suo lavoro, per il futuro, e quindi siamo una grande famiglia, quella del ciclismo, dobbiamo aiutarci, sostenerci, e quindi che dire, è bello vederci e vedervi qua tutti assieme. Grazie Fabio, grazie a Fabio Aru. Grazie. Grazie Fabio, chiuderei con il presidente regionale, insomma grazie intanto a noi per l'opportunità. L'anno prossimo però chiediamo un sintetizzatore vocale, perché parlare così tanto nel raccontare tutti i premi è dura. È stata bravissima, sei stato bravissimo. Non era semplice gestire una festa del ciclismo con 3 anni di premiazioni, non lo è comunque con una premiazione annuale, perché comunque la famiglia del ciclismo, e grazie per la famiglia, e tu ne fai parte Fabio e ti ringrazio.
ha tante anime, tante specialità, strada, fuoristrada, discipline innovative di nuova generazione come il gravity e quant'altro. Non è facile e quindi la conduzione è stata, credo, ottimale. Siete riusciti veramente a stringere sui tempi, a fare un grande lavoro e a rendere omaggio a tutti i campioni, tutti i dirigenti, le società e i protagonisti del ciclismo. Io capisco che questa sia una bellissima giornata. Cagliari offre tante opportunità, soprattutto in giornate come questa, quindi la voglia di uscire a fare un andar giro via in e di bici salutarci adesso magari. è tanta. Io vi ringrazio ancora, ringrazio Fabio, tutti gli onorevoli, tutta la politica e le istituzioni sportive, grazie Bruno, il CONI, il CIP e quanti altri. Non posso che veramente essere felice di aver fatto e di aver trascorso questa giornata con voi. Un augurio di una buona stagione 2023 che ormai è alle porte. Grazie, ciao a tutti. Grazie per essere stati qua. Grazie Marzia, buon ciclismo a tutti. Grazie Mauro, buon ciclismo.